generalizzo, solo quello. Allora, buongiorno. Buongiorno. Pirino Paolo, giusto? Sì. Già generalizzata agli atti, le devo fare degli avvisi. Lei in quanto imputato in questo procedimento ha facoltà di non rispondere, comunque il processo proseguirà. Se renderà dichiarazioni saranno utilizzabili contro di lei, se accuserà altre persone diventerà un testimone e avrà l'obbligo di dire il vero in relazione a queste accuse contro terzi. Ha capito quello che le ho detto? Sì. Che vuole fare? Vuole rispondere o vuole avvalersi della facoltà di non rispondere? No, intendo di rispondere. Intende rispondere, perfetto. Pubblico ministero, prego. Allora possiamo procedere, abbiamo detto, sì. Volevo anticipare per dire una cosa. Durante l'esame di Marcello ho visto che la telecamera lo riprendeva dalla barba in giù e io vorrei dire che non vorrei essere proprio ripreso. Scusi, ha ragione, glielo dovevo Assolutamente chiedere. Quindi ripreso, lei non neanche vuole un dito. essere ripreso? Neanche un dito, niente. Niente, quindi Sì, poi dovete... se volete la mettere voce? l'audio sì, assolutamente. L'audio sì, quindi però la se la ripresa telecamera non può proprio per riprendermi... cortesia deve essere interamente No, deve oscurato. essere spostata perché così mi riprendono. Sì, sì. Va Grazie, bene. ringrazio. Allora, prego pubblico ministero. Possiamo procedere quindi anche... Possiamo anche oscurare completamente, credo, l'immagine, o No, preferisce proprio che non sia preferisco diretta? proprio che non mi riprende la usi. corte. Sì, riprendete l'aula, magari riprendete la corte, quello che volete, ma non Pirino. Prego, pubblico ministero. Quindi, ok. Allora, cominciamo a parlare direttamente del 23 ottobre. Cosa succede? Tutta la giornata? Tutta la giornata. La sua giornata come comincia il suo 23 ottobre 2019? Io ero solito svegliarmi nel pomeriggio tardi e di solito dormivo con mia moglie, con la mia compagna, Aurora Meo, e mio figlio, che non è mio figlio ma è come se lo fosse perché l'ho cresciuto io, lo sento mio, lo sento come mio figlio. E mi pare che mi sono svegliato intorno alle 3:30, 4 di pomeriggio e quel giorno, no, prima verso le 2:30, 3 mi sembra. E quel giorno mia moglie doveva aprire, c'era l'inaugurazione del parco giochi di mia moglie, in via Massa di San Giuliano. E così appena mi sveglio lei già stava sveglia e mi disse di cercare più persone possibili per questa inaugurazione e di cercare di racimolare più persone possibili, insomma. E quindi mi metto a sfogliare sulla mia rubrica telefonica e a mandare i messaggi con l'immagine del volantino di questa inaugurazione. E mentre stavo facendo questa operazione ci venne anche il numero di Valerio Del Grosso, c'era il suo numero sulla mia rubrica e così gli inviai il messaggio anche a lui perché sapevo che aveva un bambino piccolo, quindi dico magari fa piacere, invio il messaggio a tutta la rubrica che so che ha dei nipoti, ha dei bambini piccoli. E dopo un po' di gente su WhatsApp mi sembra era, poi dopo un po' di gente mi risponde e mi risponde anche Valerio, di ah che bello, una cosa del genere. E così comincia la nostra chat, gli dico se voleva venire, se c'aveva piacere da venire, se c'era il figlio perché sapevo che non stava in buoni rapporti con sua moglie, quindi non so se c'aveva lui a casa il bambino o c'aveva la moglie. E allora lui mi dice sì, mi farebbe piacere però non c'ho la macchina. E io ho scritto guarda che se per le 4 ti fai trovare pronto possiamo andare insieme perché tanto abitiamo nello stesso quartiere, abitiamo vicini, non c'è problema, io non mi costa niente, allungate un pochetto e ti vengo a prendere e andiamo. E così ci risentiamo per le 4:30, quasi 5 mi sembra. E io vado sotto casa sua e lui mi aveva detto mi aveva detto che ora sento Valeria e sento se mi può dare il bambino, comunque alla fine il bambino era stato concordato che ce l'aveva lui quel giorno per fare sta cosa, per venire a questo parco. E allora io prendo e vado sotto casa sua, mi fa salire su casa, c'era la madre, il padre, la sorella, non mi ricordo neanche bene ora chi c'era. Tempo perché dice sali su casa, dice perché la madre è una tipa un po' ansiosa, dice voglio vedere con chi vai con il ragazzino, con la macchina, voglio vedere che tipo voglio vedere insomma con chi vai, se sei sicura.
La madre di Valerio? Sì, da quello che non mi ha detto Valerio, però da quello che ho capito io è stato sali e fate vedere come ti fa sta tranquilla mia madre, insomma. E salgo su casa insieme a suo figlio e a lui prendiamo e partiamo per via Mastro di San Giuliano a Castelverdi, dove alle 5, 5 e mezza ci sarebbe dovuta sta l'inaugurazione del parco della mia compagna. Continui. Quindi andate lei, Valerio e il bambino di Valerio. Sì. E facciamo Quanto rimanete lì al parco giochi? fino alle 7 mi sembra. 6 e Dopodiché? mezza, 7 di sera. Scusi? E di che parlate mentre siete al parco giochi? No, del più e del meno, più dei del bambini, se mi prendeva in giro, lui dice mo siete messa ai parco giochi, queste cose qua, non niente più del figlio, del ragazzino, perché poi a una certa il bambino doveva mangiare, c'aveva orari che doveva mangiare e lui era preoccupato che doveva tornare, solo che ho detto stiamo un altro po' e dato che mia moglie è pratica gli ho detto che fa mangiare mia moglie, infatti così è stato, gli ha dato il latte, non mi ricordo che gli ha dato, ha fatto mangiare il bambino, poi verso le 7, 7 e un quarto ci siamo riavviati per tornare giù, a casa sua, a casa al monastero. E mentre stavamo andando giù lui mi disse che qua sera doveva fare uno scambio di marijuana e gli sarei servito io per prendere i soldi e per riportarli in zona, diceva che si sentiva più tranquillo se ci stavo io, però a me mi disse, c'ho sto scambio, io gli feci una domanda, gli chiesi ma chi è questo qua, gli chiesi qualche cosa, niente di che, e lui mi disse no, è un cliente dei Rispoli che gli servono 70.000 euro d'erba, però da come mi aveva detto io non dovevo entrare. Allora, ecco, andiamo con ordine e con la massima precisione. Certo. Quindi la prima volta che lei sente parlare di questo scambio di marijuana Sì. è quando rientrate dal parco giochi. Mentre stavamo tornando verso San Basilio, casa monastero, verso casa nostra. Allora, Abitiamo lì. aveva detto eravate andati con la sua macchina al parco giochi perché Valerio aveva un problema con la sua macchina? Da come mi disse lui su WhatsApp o telefonicamente non mi ricordo bene, mi disse che la sua macchina era rotta, era il meccanico, e quindi lui mi ha detto io avrei piacere a venire a questo parco insieme a te, soltanto che non ho la mia auto. E io gli risposi guarda non c'è problema perché abitiamo quasi attaccati. Ho detto io ai 4 e mezza, verso 4 e mezza 5 parto, se te fai trovare pronto per quell'ora bene, vieni con me, se no io vado da solo. E lui cosa si è fatto trovare pronto? Su quale macchina viaggiavate? Lo può dire? Sulla mia la Smart 44 nera con la cellula grigia intestata a mia madre, che avevo in uso io. L'avevate presa come auto di cortesia? No, assolutamente quella è una macchina che mia madre proprio comprata, non era una macchina di cortesia. Vabbè, poi sulle auto tornerò. Ah no, scusi, mi sto sbagliando. Quella macchina l'avevo lasciata e c'ha un'altra macchina di cortesia. C'ha una macchina della Mercedes perché la mia macchina aveva un problema al Bluetooth e non mi ricordo quando, comunque c'è scritto tutto sugli atti che hanno preso alla Mercedes. Tempo prima avevo lasciato la mia macchina per questo problema e mi avevano dato una macchina sostitutiva. di cortesia, no affittata, una macchina di cortesia che era sempre una Smart modello base bianca con la cellula nera. Sì, non stavo con la mia macchina mia, è vero, non ci avevo pensato. Quindi stavate già viaggiando su quell'auto? Sì. Fin dal pomeriggio? Sì, fin dal pomeriggio, sì. No, Quell'auto da quanto tempo l'aveva presa? non mi ricordo, da qualche settimana comunque. Da qualche settimana. C'è scritto, cioè c'è sta sul La contratto. utilizzava soltanto lei o anche la sua compagna? No, la utilizzavo anche la mia compagna. Quando la mia compagna io a tante facevo tardi. E il solito mi svegliavo per le 2:30 del pomeriggio, lei si svegliava presto, andava a fare i giri su al negozio, non faceva i giri la mattina lei, andava a fare spesa con queste cose qua. Torniamo alla ricostruzione dei fatti. Quindi Valerio le chiede di accompagnarlo a questo scambio. Che cosa le riferisce in quel momento, intendo, circa lo scambio? Che dettagli le dà? Mi ha detto soltanto che dovevamo andare a Colli Albani a prendere dei soldi per uno scambio di marijuana e tornare in zona. Le dice quanti soldi e quanta marijuana? La marijuana non mi interessava perché dentro la macchina mia non sarebbe entrato manco un grammo di marijuana.
mi diceva che doveva prendere 60-70.000 euro, non mi fece una cosa precisa, 60-70.000 euro. Comunque a me mi propose 500 euro per fare sta cosa, quindi quanti soldi erano? 500 euro. Quindi Cioè gli ha detto che in tutto era 500 euro. il suo compito sarebbe stato quello di accompagnarlo lì, però lei mi ha detto che non doveva portare lei la droga. Assolutamente no, ne avrei manco dovuta vedere, e come è stato che non l'ho vista, io avrei dovuto solo andare dalla zona mia, andare a Colli Albani, prendere i soldi e tornare indietro, punto. Io poi qua sera c'avevo da fare pure con la mia compagna, quindi non è che potevo fare... Le disse chi avrebbe portato la droga? Questa è una cosa che è successa dopo. Ma lei lì, io cerco di ricostruire anche la cronologia di come lei ha preso Come no? tutti i fatti per cui siamo qui oggi. Quindi gli dice no, c'è questo scambio, noi dobbiamo andare, prendere i soldi e tornare. Sì, lì per lì non mi Poi dice... altre domande, però le fa già fin da allora il nome di Io gli Valerio chiedo Rispoli. soltanto, dato che mi sembrava strano che Valerio avesse un cliente da 70.000 euro d'erba, roba così, gli chiesi ma chi è questo qua? E lui mi ha detto subito no, non è un cliente mio, è un cliente di Valerio Rispoli. Vuole 60-70.000 euro di erba, punto. Ma lei Valerio Rispoli lo conosceva? Lo conoscevo come una persona che abita nel mio stesso quartiere, ma non posso repurarlo né un mio amico né un conoscente proprio. A malapena mi ci salutavo, guardi. Quindi non vi sentivate? Ora le spiego. Io prima e le spiego anche perché ho ricominciato a frequentarmi con Valerio Del Grosso. Io un anno prima che succedesse questa tragedia, ho scontato 8 mesi di arresti domiciliari per un procedimento per spaccio. E dato che l'ho scontati a Casal Monastero, la zona è piccola, si sa subito quando succedono qualcosa di questi. E mentre stavo a arresti domiciliari mi scriveva qualcuno e mi scrivevo col telefono con qualcuno. E appena Valerio ha saputo sta cosa... Quale Valerio? Del Grosso. Appena Valerio ha saputo, dato che Valerio Rispoli, moriamo pure a Valerio Rispoli, però dato che Valerio Del Grosso ha saputo sta cosa, ha cominciato a scrivermi, mi pare, su Instagram, dicendo che è successo, come stai, una cosa e un'altra, e è venuto a casa mia perché io e lui abbiamo fatto le materne e le elementari nella stessa scuola. Mia madre lo conoscono, mia madre e mio padre lo conoscono. E io gli dissi, mi ha trovato, fammi una chiacchierata perché fondamentalmente stavo da solo, stavo a arresto domiciliari, dico, mi ha trovato, fammi una chiacchierata e ti racconto tutto come è successo, per il motivo per cui stavo a arresto domiciliari. E allora lui veniva, parlavamo del più e del meno, niente che fumavamo una sigaretta sul balcone, niente di che. E poi qualche volta è venuto anche Valerio Rispoli su casa mia, ma proprio sarà venuto massimo 2 volte su casa mia, sempre a fumarsi una sigaretta, di carità pure a fumarsi una canna, però più di quello non c'è stato. Ma vi sentivate anche per telefono? Forse Valerio quando stava da me ha fatto qualche telefonata col telefono mio, ma io con Valerio Rispoli mi ci sarò sentito massimo 2 volte, non è mai stato un amico mio. Se lo sentivo era per fumarmi una canna insieme, il massimo che poteva essere quello. Va bene. Dato che so che lui, già io fumo, mi facevo le canne, però lui so proprio che è indrogato, quindi quando magari avevo voglia di farmi una canna me lo chiamavo, gli dicevo che passa da me, si fa una chiacchierata, dopo che lui c'aveva sempre il fumo appresso e se facciamo una canna a casa mia. Ok. Però lui era drogato, no? Era un drogato. È un drogato. No, io ero un drogato di fumo, lui era un drogato pure, sapevo proprio che era un drogato da come sapevo io non lo conosco, ripeto, è un conoscente così, però sapevo che se faceva uso di cocaina, di droga, si drogava, che ne è? Quindi torniamo un attimo a ripercorrere i fatti del 23. Quindi le dice che era un cliente di Valerio Rispoli, che il vostro compito era andare a Colli Albani per prendere soldi e tornare... Il mio compito. Come? Il mio compito, non il nostro compito. Sì, non so se... il suo Ha compito. detto il vostro compito, il mio compito era quello, il suo a quanto pare è stato un altro, comunque il mio era quello.
Quindi come vi accordate? Come rimanete d'accordo? Rimanete insieme? Vi date un appuntamento? No, alle 7:30 lui riaccompagna, stava col figlio. Appunto. Alle 7:30 lo riaccompagno a casa, io lo lascio sotto casa e lui mi dice dopo ti faccio sapere bene a che ora ci vediamo per andare. E verso le 9:30, verso le 9 mi scrisse e mi disse che alle 9:30 sarebbe venuto sotto casa mia per partire. E io mi feci trovare a casa alle 9:30 e lui non mi ricordo se mi citofonò o mi inviò un messaggio dicendomi da scendere che stava sotto casa mia. E quindi andate a Colli Albani? No, appena salgo... Mi dica dove appena siete salgo in andati. macchina, accendo la macchina, parto con la convinzione che dobbiamo andare verso Colli Albani. Ma lui mi dice, ah no, aspetta un attimo che dobbiamo passare prima a Tor Sapienza. E ho detto che devo andare a fare a Tor Sapienza. Lui dice no, devo parlare degli ultimi dettagli con quello che mi dà l'erba. E io ho detto vabbè, tanto... E mentre stavamo andando a Tor Sapienza mi disse che era Marcello, un ragazzo che io conosco, ma l'ho visto massimo 2 o 3 volte, non è un mio amico. E mentre stavamo andando mi dice sta cosa e dopo 5 minuti così che siamo partiti da casa al monastero mi dice da fermarsi che doveva fare pipì. E io già là stavo a cominciare a discutere con la mia compagna perché quella sera sarei dovuto stare con lei dopo inaugurazione. La mamma mi aveva invitato a casa che doveva parlare di come era andata il parco, di come aveva visto le persone, insomma tutte queste cose. E già ci stava a discutere perché gli dicevo guarda, non mi sbrigo, sto arrivando, non ti preoccupare, mi stava a inventare qualcosa per andare a prendere questi soldi. E mi dice che si doveva fermare a fare pipì, così ci fermavo su via Casar di San Basilio, all'altezza del benzinaio qua vicino. E dopo 2 minuti risale in macchina e continuiamo ad andare verso Tor Sapienza, io conosco la zona quindi non c'avevo bisogno del navigatore. E mentre andavamo chiamò Marcello e gli disse ma dove venite preciso? Io ho sentito sta cosa. Poi attaccò e a me mi disse che ci dovevamo recare ad Alice Pizza, alla pizzeria Alice Pizza a Tor Sapienza. E io dato che conoscevo la zona siamo arrivati lì ad Alice Pizza. Dopodiché? E appena siamo arrivati lì ad Alice Pizza mi sono parcheggiato sul marciapiede sul marciapiede attaccato, il marciapiede quello dopo. E io sono sceso dalla macchina per fumarmi una sigaretta perché la macchina era di cortesia e in macchina non c'è fumo. Perché c'avevo pure che facendo qualche danno mi facevano ripagare alle sigarette e cose, ma avevano pure consigliato da non fumarci lì alla Mercedes. E mi fumo sta sigaretta fuori dalla macchina e Valerio fa il giro della macchina, attraversa la strada e va a parlare con Marcello. Roba di 10 minuti parlano. Roba di 10 minuti? Sì. Lei ha potuto sentire quello che dicevano? No, stavano lontani. Dopodiché? E io la sigaretta è durata meno di 10 minuti, mi sono fumato la sigaretta e mi sono rimesso in macchina a aspettare che saliva. E dopodiché salì e mi disse che dovevamo passare al volo del Grosso. Mi disse che dovevamo passare al volo a casa di Marcello. E io già là un po' mi ero stranito perché ho detto io mi devo sbrigare. Allora mi sta aspettando, insomma, gli avevo fatto capire che mi dovevo sbrigare e tutti questi giri mi stavano a fastidire. Io mi ho detto no, famo al volo, mi devo concordare sulle ultime cose. E... preso mi ha detto segui Marcello salì su uno scooter e abbiamo seguito lui fino a casa non lo so, che era, ora so che è della zia, prima non lo sapevo che era casa sua. Arrivate a casa, quella che appunto So di essere viene sua. indicata come casa della zia, e che succede? Io mi parcheggio in retromarcia, trovo un posto davanti al cancello d'entrata, davanti al portone, mi parcheggio in retromarcia e aspetto in macchina. Valerio scende su casa e dopo 3-4 minuti riscese e sale in macchina e mi disse guarda è tutto ok, possiamo partire per andare con gli albani. Dopo 3-4 minuti, lo ripeta lei così rimane a verbale. Dopo 3-4 minuti, 5 minuti, il massimo è stato quello che ho aspettato, del Grosso è risceso giù e mi ha detto salendo in macchina mi dice è tutto ok, possiamo partire, possiamo andare con gli albani. E siamo partiti... Valerio aveva qualcosa in mano? In mano? No, non c'aveva niente in mano. Nulla. No, nulla. Stava vestito come sempre e non c'aveva niente in mano.
come è sceso dalla macchina è risalito, senza nessun cambiamento, insomma. Come era vestito Valerio Del Grosso? Mi ricordo che c'aveva una bella tuta, ma ricordo perché era bella, mi piaceva, una tuta cetata da fila, bianca e grigia mi sembra, con la scritta fila grande davanti, sotto e dietro, non mi ricordo, una cosa del genere. Quindi sale in macchina con lei e le dice possiamo andare ora, È tutto ok, dice, possiamo partire. E voi andate direttamente... No, perché neanche lui sapeva, da come ho capito, neanche lui sapeva dove dovevamo andare. E quindi mentre stavamo andando faccio una telefonata, non so a chi, se a Valerio Rispoli o a Simone Piromalli, fece sta chiamata e disse: "Oh, ma dove state, dove veni?" E attaccando il telefono mi dice: "Metti il navigatore e scrivi pub John Cabot." E da lì siamo andati davanti a questo pub. Dopo quanto tempo arrivate più o meno? No, non io saprei dire. Comunque non ci sono state soste, è stato tutto... però non mi ricordo. Se gli dico 10 minuti dico una cavolata, se dico un'ora dico una cavolata, quindi io non lo so, non saprei ancora. Comunque andate diretti verso il pub? Diretti, da sotto casa De Marcello al pub John Cabot. E quando arrivate nei pressi del pub dove vi fermate? Mi ricordo che ci fermiamo dopo sul quarto grado, ho visto che c'è sta un tatuatore vicino a questo pub. Un tatuatore, un negozio di tatuaggi, però la seranda era chiusa qua sera. Ci fermiamo molto 2 o 3 serande prima, ma è roba di un secondo, ci fermiamo perché appena vedemmo che è pieno di gente davanti a sto pub, Valerio rifece un'altra telefonata, sempre o a Valerio Rispoli o a Simone Piromalli, non lo so, fece sta telefonata e gli disse: "Oh, ma dove state, che qua c'è state?" Attaccò il telefono e mi disse da far giro intorno a sto parco, da come mi ricordo era una recinzione con parco. Feci sto giro e mentre facciamo sto giro imboccammo su una via buia e andando un po' più avanti su sta via, dalla parte sinistra ci stavano 3 soggetti, ci stava Simone Piromalli, Simone Del Grosso, Simone Piromalli, Valerio Rispoli e un terzo soggetto che dopo ho saputo che era Princi, che io non avevo mai visto e conosciuto. Così Valerio mi dice: "Eccoli, stanno là", e mi sono messo a Spina dei Pesci, mi sono parcheggiato io. Dove esattamente? Dov'è che ha parcheggiato? Loro stavano a una quindicina di metri da loro, io. Ecco, per capire bene, il loro dove marciapiede erano? Il marciapiede è qua, dove parlavano loro, e il marciapiede di là è dove mi sono parcheggiato io. Però non di fronte a loro. Allora io le dico un po' di nomi. Sì, quello di fronte a loro, ma non di fronte a loro, a 15 metri da loro. Sulla stessa strada? Allora, io le dico i nomi delle vie, magari così. Sì. Allora, noi abbiamo... Facciamoglielo spiegare, pubblico ministero, sennò poi quando rileggiamo non si capisce. Allora, facciamo un che no, questa... io gli dico, allora, la via dove insiste il pub è via Bartoloni. Poi c'è via Latina che interseca via Bartoloni. Mi sa via Latina. Quindi le ricorda la via che interseca quella del pub, sì. Per intenderci. La via parallela, quella proprio dopo, in mezzo a sto parco, mi ricordo che c'era un parco. Via Latina, cioè è quello che... Via Latina, ok. Mentre la parallela di via Latina è via Mommsen. Ok, io le ho detto i nomi delle vie, quindi lei dov'è che nota la presenza di Valerio Rispoli, Simone Piromalli lungo e via quello Latina. che poi... Dove? Lungo via Latina. Lungo via Latina. Sì. E voi vi fermate, stava dicendo, a 14-15 metri? 14-15 metri. E non mi parcheggio nel lato del marciapiede dove stavano loro, ma nel lato opposto. Ma non sempre di via Latina? Sì, ma non di fronte a loro. Io perché ho trovato posto a 15 metri. Se c'avevo trovato posto davanti a loro mi parcheggiavo davanti a loro, solo che ho trovato posto prima, molto prima, e mi sono fermato là. Sì, per capire, quindi l'auto si ferma in via Latina, voi che fate? Voi, io rimango in macchina, Del Grosso scende e va a parlare con questi 3 ragazzi. Rimango in macchina, non mi ricordo se sono sceso, se sono rimasto là, comunque stavo là. Comunque lei non è andato con Del Grosso a parlare? No, che ci andavo a fare? Una trattativa non era mia, non era... mi dovevo sbrigare, sto di che mi stavo pure a nervosi che mi stava aspettando mia moglie, mi stava aspettando. Del Grosso scende e che cosa ricorda che abbia fatto?
Sinceramente io ho guardato solo mentre scendeva, perché poi sono stato fisso continuamente al telefono a dare spiegazioni a mia moglie del perché non voleva sapere dove stavo e del perché non stavo con lei, perché non mi sbrigava a venire, quello. E poi a un certo punto solleva lo sguardo, nota una scena particolare del grosso Sì, ritornello. mentre lo aspettavo guardo e noto che dopo 10 minuti, massimo un quarto d'ora, mi ricordo che vedo sti 3 ragazzi che si allontanano e Valerio che rimane là da solo. No, questi 3, quelli che stavano inizialmente, vuole cazzo la voce? No, certe volte quando la interrompo è perché... C'è un po' il rimbombo. Sì, se c'è problema alzo la voce, mi sposto al microfono, mi dica lei. Mi sposto? No, va bene. A posto. Tranquillo. Ok. Quindi a un certo punto vede i 3 ragazzi che si allontanano verso dove? No, verso non da questa parte, da avanti, verso giù, così. Quindi dalla parte opposta rispetto a quello in cui lei aveva parcheggiato? Sì, dalla parte opposta. Sì, io avevo parcheggiato prima, loro stavano qua e loro se ne sono andati verso di là, i 3 ragazzi, sì. Sì. E Valerio le ha detto rimane solo. Cosa fa Valerio? Prese il telefono e comincia a fare una telefonata, poi vidi che era nervoso, che camminava, gesticolava, notai che insomma che era nervoso. E quando risalì in macchina gli ho detto, oh, allora sti sordi, gli ho detto che hai fatto, che c'hai, perché lo vedevo un po' nervoso. E lui mi dice no, ci stanno delle tarantelle per i sordi. Ci stanno? Delle tarantelle per sti soldi, è un casino con sta macchina, mi disse sta frase, mi ricordo bene. Insomma mi fece capire che ci stavano dei problemi sia con i soldi che con sta macchina. La macchina Che doveva partire per l'erba, sì. si riferiva a quella, Sì, al sì, si riferiva- trasporto dell'erba? Sì. E mi disse che ci stavano questi problemi e allora io dissi che allora che famo, se ne andiamo? Mi disse ci stanno dei problemi, non mi hanno fatto manco contare i soldi, non mi hanno fatto vedere i soldi, una cosa del genere mi dice, allora io dico vabbè andiamosene, che stiamo a fare, andiamosene. E lui mi dice no aspetta, Cioè le dice che non aveva visto i soldi? che non aveva visto i soldi e ne aveva contato e ne aveva visto i soldi, sì insomma quello mi dice. Neanche visti? No, neanche visti mi dice, non mi hanno fatto vedere i soldi mi ha detto. Vabbè, andiamo avanti e poi farò le chiederò eventuali precisazioni. No, mi disse che non l'aveva visti, insomma. Mi disse che non l'aveva visti, era nervoso perché li voleva vedere per contarli, quello. Magari se non mi ha capito, se me... Ok. Quindi lei gli chiede vabbè allora andiamo via. dico andiamosene, lui dice no, aspetta un attimo. Però spostiamoci da qua e mi ricordo, famo 10 metri, se spostiamo insomma da qua via, facciamo 10 metri e se parcheggiamo da un'altra parte. E io sempre gli dicevo, che dobbiamo fare, sbrighiamoci, gli dicevo che me ne devo andare. E lui si è messo al telefono o con Valerio del Grosso o con Rispoli chiedendo ma sti soldi dove stanno, l'avete visti? Mi ricordo queste sono le domande che gli ha fatto, dice ma sti soldi dove stanno, chi ce l'ha, avete visti, quanti soldi, gli faceva queste domande. E alla prima chiamata gli riattaccò che era sempre, che manco lui sapeva niente, poi richiamò un'altra volta e alla seconda chiamata riattaccò dicendomi che i soldi ce l'aveva una ragazza bionda in uno zaino rosa e che si trovava all'angolo del pub dove i 3 stavano bevendo una birra. Questo è quello che mi ha detto. E questa informazione chi l'avrebbe data? A Valerio del Grosso? Io l'ho detto, penso o Simone Piromalli o Valerio Rispoli, perché al telefono stavo con uno dei 2. E quindi hanno detto anche di aver visto i soldi, di averli contati, che cosa disse? Non lo so, gli ho detto già che quello che lui mi ha detto quando ha attaccato il telefono è stato questo, i soldi ce l'ha una ragazza bionda con uno zaino rosa e si trova all'angolo del pub dove loro stanno bevendo una birra. Punto, questo mi ha detto. Quindi che E decidete di fare? subito dopo sta cosa mi disse ma che famo, te va sì, famo uno scippo, una cosa del genere, gli famo uno scippo, gli leviamo sti soldi, una cosa così del genere mi disse. E io gli dissi scusa, prima ti ci metti d'accordo dell'erba, poi gli fa lo scippo, ma che stai a dire? Insomma, gli facci capire che era una cosa strana quella che stava a dire. Ho detto poi non è una bella cosa, è una cosa da balordi, gli ho detto. Lui mi dice no, non ti preoccupare, ci penso io,
famo a metà, insomma per convincermi dice famo a metà con questi soldi, se c'hanno 70.000 euro famo 35.000 euro per uno. E lì per lì, sinceramente anche per me non era, ho pensato che non era una buona azione quella là, però poi ho pensato, dico, la contrattazione l'ha fatta lui, io non conosco nessuno, amici sono Valerio Pipino Vallissimo Lispoli, sono amici sua, se si fa ma rapina che c'entro io? E quindi accettai, però gli dissi subito che lui non la poteva fare rapina, perché se faceva, perché dato che sapevo che lì davanti al pub ci stava sto Princi, che ci aveva parlato mezz'ora prima, 20 minuti prima lui ci aveva parlato, dico che te ne può fare rapina, devo scendere per forza a fare sta rapina, perché se scendi te, quello te vede, magari si fa uno strillo, fa scappare la ragazza, che ho pensato questo, ho pensato. L'avrebbe potuto riconoscere. Sì, io ho detto la rapina te ne può fare, ho detto pure se io mi faccio scippo, sta rapina te ne può fare, ho detto, la faccio, la devo fare io, la devo fare. Comunque... E tutta questa conversazione avviene in macchina? Sì. Quando siete ancora su Via Latina? Sì, poi ho detto vabbè famo il giro di sto il pub dove già l'avevamo visto il pub prima, perché per sbaglio perché Orispo e Penualli ci avevano dato quello di riferimento al pub. Quindi già sapevo dove era, io ho detto vabbè famo sti due giri di sto pub, sto giro gli avevo detto, famo sto giro di sto pub e ci la vediamo bene, se no se ne andiamo, cioè ci vediamo che in città se ne andiamo. Facciamo il primo giro e non la vediamo, poi appena faccio il secondo giro stavo su via Bartoloni girando per via Moms, giro a destra per via Moms e mentre stavo girando ho visto sta ragazza che stava in piedi su sto marciapiedi con sto zaino. Signor giudice, di carità, lì per lì mi sono brillati l'occhio, ho detto è come le caramelle a ragazzino, cioè, c'ha 70.000 euro dentro la borsa e ho detto è fatta, abbiamo preso 70.000 euro, ho detto. Così parcheggiai la macchina un bel po', un po' più giù, in doppia fila, e gli dissi a Valerio, te passa... Un po' più giù è in grado di dirci più o meno la dall'angolo, distanza? appena giro dall'angolo... Quindi su via Mommsen? No, Lei gira da via Bartoloni su via Mommsen? Appena partendo dall'angolo di via Mommsen, una ventina di metri, 15-20 metri, sì. E fermo la macchina non dalla parte destra ma dalla parte sinistra in doppia fila, dicendo a Valerio passa dal lato del guidatore, tieni la macchina accesa che appena arrivo io scappiamo, se ne andiamo, appena arrivo io che ho fatto lo scippo se ne andiamo, parti. E la ragazza esattamente dov'era? Non era proprio all'angolo del marciapiede, era un po' più spostata. Verso quale via? Verso via Moms. Non era precisa all'angolo, era un po' più spostata verso via Moms. Comunque era sempre, stava sul marciapiede. Ok. Quindi Valerio si mette al lato guidatore, ho capito bene? Appena scendo io sì, ho visto lui che stava scavalcando il sedile per mettersi al lato del guidatore. Okay. Lei scende e io che prendo fa? la mazza da baseball, che non è una mazza da baseball, è una mazza comprata dai cinesi a via Torcervara, qua. E su via Casar di San Basilio, i cinesi, quelli c'è sta un supermercato dei cinesi, è grandissimo, costa 5 euro, è una mazza di latta, che penso io me la portavo appresso perché per il lavoro che facevo, perché io spacciavo cocaina, non spacciavo i mezzetti, i chili, ma spacciavo i pezzetti di cocaina, quindi facevo 4 di mattina in giro con la macchina e c'avevo paura magari, ma c'avevo pure che qualche discussione, qualcosa, qualcuno non te lo dai soldi, qualcosa così, ma sta mazza non era una mazza per far del male, perché pure se c'avevo ma dovevo prendere con un tossico che non mi dava i soldi, era solo per spaventarlo, perché se gli aveva in testa sta mazza si sarebbe piegata, era una mazza di latta. Gli dico un'altra cosa, mi hanno fermato in giro per San Basilio, mi hanno fermato roba di 10 volte la polizia a Genova, ma ha sempre trovato la mazza da baseball e mi ha sempre piegata con le gambe e buttata a mezzi prati. Gli dico solo che la sfortuna mia è stata che non mi hanno denunciato questa mazza, perché se mi denunciavano io potevo dimostrare che io la mazza ce l'ho sempre in macchina, sempre, perennemente, pure alla corte a tutti può sembrare una cosa assurda, dici questo girava una mazza per il lavoro che facevo, perché stavo in giro fino alle 3:30, 4 di mattina a dai pezzetti ai tossici, c'avevo la mazza di sedile. Ma l'hanno buttata? Ma se vuole io ripeto, signor giudice.
Scusi, ma la polizia la ferma e le lascia No, in me la macchina? gliel'ho detto che me la rompeva, me la piegava con il ginocchio non e me la capito. tirava in mezzo a un prato, come vediamo non la può più usare, la mia Ma questo sfortuna. 10 volte, cioè 10 volte No, la mi hanno fermano? fermato 10 volte. Mm. 10 volte, qualche volta mi hanno fatto finta di non vederla, qualche altra volta hanno piegato e mi hanno buttata. Grazie. E poi lei la ricomprava? O... Sì, costa, se vuole, no se No, vuole, è stata sequestrata. costa 5 euro, qua a via dei Dolci Ce Bara. la- Grazie. No, se vuole non gliela posso fare vedere dai miei avvocati e gli faccio vedere che tipo di mazza è, perché sicuramente ancora la No, ma venderanno. ce l'abbiamo in sequestro, quindi lo sappiamo che tipo di mazza è. Ok. Per fortuna. Una mazza di latte è una mazza per far vedere che c'è qualcosa per spaventare, perché pure se gli dà in testa a qualcuno non gli può fare alcun danno proprio. È di latte, è come una malattina di Coca-Cola. E quindi lei scende, dove la teneva? Nel portabagagli? No, la tenevo dietro il mio sedile, basta che allungavo la mano e la prendevo. Ok. Quindi lei scende con questa mazza. Sì. Scendo con questa mazza e passo filo al marciapiede. Quella zona era completamente buia e la ragazza stava al buio. Era proprio completamente, cioè ci stava qualche palo, ma faceva una luce fioca e in più c'erano gli alberi che coprivano tutto il marciapiede, i 20 metri che ho fatto io, che mi sono parcheggiato. Passando sul marciapiede era completamente buia il mio passaggio. Sono passato sopra il marciapiede e la ragazza ce l'avevo di spalle, con la faccia rivolta verso il pub. A quel punto prendo subito lo zaino in mano e no, non è che gli do una bastonata, gli appoggio. Perché sapevo che era una donna, dico che pure se non fa male la mazza, magari se gli la do forte gli faccio male, quindi io davo un colpetto sopra la testa e mentre c'avevo sto zaino, perché c'era un aggancio sopra lo zaino, mentre c'avevo sto zaino in mano io l'ho tipo spinta e lei per paura si è piegata, si è tipo inginocchiata e io mentre provo a tirare sto zaino gli ho detto dammi sto zaino, gli ho strillato e lei ha fatto proprio così per agevolarmi, per prendere lo zaino. E c'avevo lo zaino in mano e la mazza dall'altra parte. Mi stavo come girare per andarmene e a una certa mi arriva uno spintone dalla parte sinistra del corpo. Casco per terra, vicino al muretto, casco per terra con la schiena sul muretto del parco, della scuola, non so che cos'è. E roba di 3 secondi, quando sono cascato ho visto tipo un'ombra, 2 ombre, un'ombra però che non stavano a venire verso di me, come per menarmi, stavano andando verso la ragazza come tipo per aiutarla, non lo so, però non ho potuto vedere chi era, ho visto un'ombra. E mentre, roba di 2-3 secondi, mentre stavo per rialzarmi senti questa esplosione. Allora, prima di andare all'esplosione, Sì. quindi lei sente uno spintone, ecco, di che tipo? Si è sentito colpire? Se ce lo può spiegare meglio. Una pressione sulla parte sinistra del corpo, sulla spalla, ma forte. E sono cascato infatti, sono cascato per terra con la schiena rivolta verso il muretto. Ma lei ha cercato di difendersi? Signor giudice, gli ho detto che era tutto buio, ero impegnato sulla ragazza a prendere lo zaino. Come faccio a difendermi se sto per terra? Ma Poi lei... il mio intento era quello di prendere i soldi. Una volta che ho lo zaino in mano, pensando che dentro ci stanno 70.000 euro, ma che me lo difendi? Io devo pensare a cuore, non a difendermi. Magari anche a cercare di trattenere lo zaino. Perché Ma nessuno è venuto verso di me, nessuno ha provato a strapparmi lo zaino. Una volta che io sono cascato per terra, gli ho detto ho visto un'ombra, perché non saprei riconoscerla, che andava verso la ragazza, non veniva verso di me come a prendermi a caccia, a salirmi sopra, a levarmi lo zaino, a menarmi. Non è successo niente di tutto questo. Ma lei ha parlato di una caduta sul muretto, più o meno a che distanza dalla ragazza? A 1,5 metri, 2 metri. A 1,5 metri dalla ragazza. 2 metri, sì, massimo. Quindi lei si gira e vede la scena di quest'ombra. Sì, perché era tutto buio. Io manca la ragazza ho visto in faccia. Io tutte le persone che sono state colpite da sto fatto l'ho viste qua, in televisione. Aguilemic, Luca, Munoz, tutte quelle persone che dicono che quasi era stavano là, ma io non sarei stato in grado di riconoscere nessuno, perché era tutto buio. Ora, io non le sto chiedendo di riconoscere, ma di cercare di ricostruire con la massima precisione. Quindi lei vede quest'ombra dirigersi verso la ragazza, ricorda qualche altro particolare? Come per piegarsi ad aiutarla, non lo so per aiutarla, però come per si stava...
come per piegarsi verso la ragazza, per andare contro la ragazza. Non ho capito, giudice, che cosa ha detto? Se può chiedere a quanti metri stava? Sì, sto cercando di... No, ha detto che era a circa 1,5 metri dalla ragazza. 1,5 metri, 2 metri, io dalla ragazza. Dalla ragazza, ora Lui, sto non facendo un'altra domanda. Io, non l'ombra. Quest'ombra dalla ragazza, lei per quello che ricorda, era arrivato in prossimità della ragazza oppure era un po' più lontano e si stava dirigendo verso la ragazza? Se vuol dire che la cosa è arrivata, comunque non mi ricordo a quanto stava di distanza l'ombra che ho visto. No, non mi ricordo. Dopodiché stava dicendo che ha sentito, ora non ricordo il termine Sì, esatto. stavo facendo come... non mi ero rialzato, stavo facendo un movimento per rialzarmi. Ho sentito un'esplosione, uno scoppio forte che veniva dal lato dal marciapiede, da dove ero arrivato io. Quindi mi sono spaventato e ho fatto uno scatto per rialzarmi. Ho provato a scattare il più possibile per alzarmi e scappare. Però ma lei lì ha subito capito che era uno sparo? No, io dico la verità, non ho mai sentito uno sparo di pistola. Un botto, comunque un botto di una polvere da sparo sì, avevo capito, perché sembrava proprio quello tipo i botti d'artificio. Avevo capito che qualcosa non andava, oppure che era una cosa di pericoloso, perché era un'esplosione come si sentiva un'esplosione di una polvere d'artificio, sia un botto oppure una pistola, qualcosa del genere, però non lo saprei riconoscere, non ho capito in quel momento che era una pistola. E quindi che fa? Sente lo sparo? Si guarda intorno? No, che mi guardo intorno, stavo ancora per terra quando ho sentito lo sparo. Riesco ad alzarmi di scatto e comincio a correre non dalla parte dello sparo, perché lo sparo veniva da dietro da me sul marciapiede sempre, cioè almeno quello che ho potuto notare io, e lo sparo veniva dal marciapiede, dalla zona in cui ero venuto io. Lei lo sente venire da dietro? Da dietro, sì. E quindi mi alzo e scappo come per andare verso il centro strada, però passo fila ai macchine, ma accuccio un po' mentre corro fila ai macchine, e entro in macchina dal lato del passeggero e vidi che Valerio non c'era in macchina. Però un attimo, perché io prima le ho chiesto dove avesse parcheggiato. Sì. E io, almeno dalle sue parole, ho capito che la macchina era parcheggiata proprio nella stessa direzione da cui da dietro, quindi sì. Da dove proveniva lo sparo. No, però lo sparo proveniva... lo sparo io non l'ho sentito in lontananza, lo sentivo molto vicino a me lo sparo, Molto però vicino. da dietro. Io che ho fatto? Ho corso verso... stavano le macchine parcheggiate. Io invece di correre sul marciapiede buio, cosa che avrei fatto se non avrei sentito lo sparo, perché il marciapiede buio non vede nessuno. Dopo che ho sentito lo sparo ho corso verso il centro strada, attaccato alle macchine, incucciato filo alle macchine. Quindi sul piano stradale, al di là delle macchine posteggiate? Sì, filo alle macchine, attaccate alle macchine. È chiaro, ho capito. Ho corso fino alla macchina, quei metri che erano, vi ho detto 15-20 metri, comunque ho corso fino alla macchina e sono salito dal lato del passeggero. E entro in macchina dal lato del passeggero e vidi che Valerio non c'era in macchina. Però un attimo, perché io prima le ho chiesto dove avesse parcheggiato. Sì. Io, almeno dalle sue parole, ho capito che la macchina era parcheggiata proprio nella stessa direzione da cui da dietro, quindi sì. Da dove proveniva lo sparo. No, però lo sparo proveniva... lo sparo io non l'ho sentito in lontananza, lo sentivo molto vicino a me lo sparo, Molto però vicino. Da dietro. Io che ho fatto? Ho corso verso... stavano le macchine parcheggiate. Io invece di correre sul marciapiede buio, cosa che avrei fatto se non avrei sentito lo sparo, perché il marciapiede buio non vede nessuno. Dopo che ho sentito lo sparo ho corso verso il centro strada, attaccato alle macchine, incucciato filo alle macchine. Quindi sul piano stradale, al di là delle macchine posteggiate? Sì, filo alle macchine, attaccate alle macchine. È chiaro, ho capito. Ho corso fino alla macchina, quei metri che erano, vi ho detto 15-20 metri, comunque ho corso fino alla macchina e sono salito dal lato del passeggero. Butto la mazza con lo zaino, lo butto proprio sul tappetino e vidi subito che Valerio non ci stava in macchina e la macchina era accesa. Quindi proprio senza pensare a Valerio, senza pensare a niente, ho preso e sono salito dalla parte del guidatore, pronto a andarmene, me lo Quindi scappare. lei sale giusto per non mettere contraddizioni, lei sale dalla parte del passeggero o va dalla parte del passeggero? Vado e salgo dalla parte del passeggero. E quindi poi è passato il lato guidatore da dentro la macchina? Certo, Okay. perché ho visto che Valerio non c'era. Sono passato dal lato del guidatore e ho accelerato per andarmene, però la macchina si è inchiodata perché ci stava il freno a mano. Quindi ho levato il freno a mano e mentre stavo per levare il freno a mano
ho sentito tipo una persona in corsa che saliva e apriva lo sportello dal lato del passeggero, era del grosso, e quando è salito in macchina ho visto che in mano c'era una pistoletta, una pistola piccola, e là mi è cascato il mondo addosso, gli ho cominciato a dire ma che cazzo fai, ma che c'è di fa con sta cosa, però ho pure collegato che quel botto che avevo sentito era stato lui. Gli dice le peggio cose, dice che cazzo c'è di fa con sta cosa, ma chi t'ha data, ma dove rimane in macchina, tutte queste cose qua, insomma sono rimasto, perché poi mi sono spaventato ancora di più perché ho visto lui che era impietrito, era bianco proprio, non mi rispondeva lì per lì. Io ho pensato a partire e mentre correvo dicevo ma che cazzo ci ti fa con sta cosa, ma sei una merda, ma chi t'ha data, cioè avevo capito che lui fino a prima era stato in macchina con me con la pistola addosso. E quindi ho cominciato a insultarla, a dire peggio cose, poi vedevo che lui non mi diceva no, non ti preoccupare, gli facevo ma sei te che hai sparato, ma che hai preso qualcuno? E dicevo, e lui no, non ho preso nessuno, non ti preoccupare, mi dice, mi faceva un po' il vago, faceva evasiva, insomma, come se voleva delle mie risposte. E mentre stavamo andando, dopo 3-4 minuti che gli facevo queste domande, mi sono fermato al semaforo io, e lui si è messo al telefono, non lo so che sta a fare, provava a chiamare, non lo so. Allora, prima di farla andare avanti col racconto c'erano alcuni chiarimenti. Quindi lei il primo momento in cui vede la pistola in mano a Del Grosso è quando risale in macchina dopo lo sparo. Precisamente l'avevo già vista io mentre ce l'aveva in mano, però mi ricordo proprio sta scena che lui ha preso e l'ha appoggiata, il cambio della Smart, appoggiò sta pistola su cruscotto? No, che cruscotto, davanti al campo ci stanno due, come i porta Coca-Cola, un portaoggetti, appoggiò sta pistola là, e gli dici subito, ma che cazzo hai fatto, ma che hai combinato, ma te sei una merda, ma che ce li fa questa cosa, tutte queste cose qua, non bene, manco mi ricordo, comunque ho insultato. Quindi, prima di quel momento lei non vede mai l'arma? No, e se io prima di quel momento avrei visto l'arma non sarebbe mai morto Luca Sacco, quindi, mai. Immagino qual è la sua risposta, ma gliela faccio comunque. Certo. Ha visto mai Valerio Del Grosso caricare l'arma? No, assolutamente. Mai. Cioè, una cosa impensabile, no? Ritorniamo. Quindi lei è stato sempre continuamente da quel momento con Valerio Del Grosso, tranne, mi pare di capire, mi dica se sbaglio, quando sono sceso con la mazza. Quando scende con la mazza. Certo. Quello è l'unico momento da quando partite da casa di Marcello, dove abita Marcello De Propris, a Colli Albani, in cui lei lascia Valerio Del Grosso da solo che non lo vede. No, l'unico momento no, pure prima di partire era scesa a fare pipì, mi pare, su via Casa di San Basilio. Gli unici momenti che ho lasciato pure quando è salito su casa di Marcello, l'ho lasciato da soli perché stavo male. No, da quando partite da casa di Marcello? Da quando partiamo sì, quando sono sceso con la mazza, perché non abbiamo fatto soste, da casa di Marcello a Colli Albani non abbiamo fatto nessuna sosta. Torniamo appunto, quindi volevo capire questo, torniamo al racconto che le stava facendo, quindi partite, lei ci stava raccontando, fa vari improperi a Valerio Del Grosso. Sì, faccio vari rimproveri, ma... Vede Valerio Del Grosso prendere il telefono, ci stava dicendo, io poi l'ho interrotta. Sì, tirarsi fuori dalla tasca il telefono, ma già stavamo scappando da 3-4 minuti, da dove era successo il fatto. Ma se lo ricorda con chi ha parlato nell'immediato Valerio Del Grosso? Da quello che mi ricordo non è riuscito a parlare con nessuno, da quello che mi ricordo. E mentre c'aveva il telefono in mano mi ricordo sta scena che al semaforo rosso la macchina noi ci siamo fermati e io, dato che lui non mi rispondeva, io ho dato uno schiaffone da dentro la macchina, ho detto te sei una merda, se non mo te merda, gli dicevo ma che cazzo hai combinato, perché vedevo che lui non mi rispondeva, non mi diceva no, non ho preso nessuno, oppure ho sparato per l'aria, non mi diceva queste cose, mi diceva non lo so che ho preso, non ho preso nessuno, non lo so, faceva il vago insomma, dicevo ma chi ti ha dato questa pistola? E non mi rispondeva a queste domande qua. E mi sono sentito tradito, dico come, mi dici che ti accompagni a pià i sordi, poi da accompagnatore divento scippatore, da scippatore divento un omicida, non lo sapevo come, però da uno scippatore diventa una cosa che non mi sarei mai aspettato, che
sparai a qualcuno che c'hai una pistola, che mi ha fatto un giro per Roma con una pistola. Ecco, ma lei in quel momento, lo ha detto poco fa, volevo capirlo meglio, Sì. lei ancora non sapeva che fosse stato colpito Luca Sacchi? No, Quando se ne è reso conto? Quando lo ha saputo? quando mi sono venuti a arrestare i carabinieri. Cioè lei prima di quel momento non aveva... No, assolutamente, non avevo capito che era stato colpito nessuno, assolutamente. Mi sono chiuso, dopo che è successo tutto questo, io me ne sono andato a casa di nonna con la mia ragazza e mi sono chiuso dentro casa. Sono andato solo alla Mercedes a levarmi la macchina che era successa sta cosa. Allora, cerchiamo di tornare, quindi di rispettare la cadenza cronologica, perché abbiamo fatto qualche salto. Quindi va bene, Buongiorno, litigate, diamo atto che è arrivato l'avvocato Spigarelli. quindi discutete con Valerio, le ha detto, gli ha dato pure un ceffone quando eravate fermi al semaforo. Che tragitto fate? Non mi ricordo che tragitto fa, vi raccordo Tuscolana mi sembra. Ma Via Tuscolana, grande vabbè, raccordo. andate dove? Andiamo a verso casa, io volevo subito liberare De Valerio, insomma. E dove ha lasciato Valerio, lo ricorda? Sì, sotto casa di una sua amica. Di? Sotto casa di una sua amica. E prima di lasciare Valerio parlate un po' dell'arma, di cosa fare con quest'arma? No, io dito parlare dell'arma, ma mi messo in mezzo all'impiccio che manco sapevo che mi poteva succedere, io ho insultato, dicevo, sei una merda, poi mentre stavamo a salire per la rampa di casa al monastero, imboccando per San Basilio c'è stava la mazza lì sul tappetino che avevo lasciato, io ho preso la mazza e ho tirato dal finestrino. Ma allora, è venuto... quindi la pistola è dove ha detto lei, vicino al cambio? No, che vicino al cambio? Quale vicino al cambio? Se è Sì, me l'ha ripresa... detto. L'ho messa vicino al cambio, poi lui se l'è ripresa subito. Ah, se l'è Subito, ripresa ti voleva subito? sta merda da qua sopra, io ho detto. E lui si è ripreso subito la pistola e si è rimessa addosso. Addosso dove? Nel pantalone, alla cinta? In In una mezzo alla cinta di elastico della tuta. Si è rimessa là. L'ha rimessa là. E la mazza lei l'aveva riportata con sé? Ce l'aveva in macchina? La mazza io appena sono salito in macchina dopo l'aggressione l'ho tirata sul E lo tappetino zaino? insieme allo zaino. E lo zaino? Mentre stavamo sul raccordo Valeria ha preso lo zaino, l'ha aperto e l'ha svuotato No, dentro. voglio capire lo zaino, perché eravamo nel suo racconto fermi al momento in cui lei lo prende ad Anastasia. Ah, ritorniamo là, ok, sì, mi dica. Quindi lo zaino lei, chi lo porta in macchina? Perché lei, Io lo porto in mano, ho fatto lei io lo il chip. porta in macchina, quindi Sì. Lo prendo e lo butto sul tappetino insieme alla mazza. sul tappetino anteriore? Il tappetino del passeggero, quello An- dove sarei dovuto passeggero salire io, anteriore. dove sarei dovuto stare io. Mhm. Dopodiché stava raccontando una scena con questo zaino, controllate il contenuto dello No, zaino? controlliamo, controlla, io sì dico controlla, e Vabbè, lei lei dice stava controlliamo. guidando, quindi... Io non controllo niente, io stavo a guidare e stavo con la testa tutta da un'altra parte, a pensare a quello che cazzo era successo. Ecco, No, ma a mentre vi controllare lo allontanate zaino. lo Infatti ha... lui mentre svuota sto zaino mi dice pure in cesta una lira qua, io dico ma che cazzo me ne frega a me di soldi, dico proprio così. Quindi io non ho controllato proprio niente. Ah, perché non le interessava dei soldi? D'altronde, per quello che lei ha detto, ancora lei non sapeva nemmeno che fosse stato colpito qualcuno. Sì, Quindi poteva essere stato un colpo stavamo al sparato centro in di aria. Roma. Allora, la prima cosa per me era un tradimento, te mi hai portato in giro con una pistola carica, perché il botto ho sentito, quindi per me la pistola era carica. Mi hai portato in giro con una pistola carica per Roma, con il rischio di fermare e andare in galera tutte e due, per prima cosa. Non mi hai detto niente. Te mi andavo al centro di Roma, faccio sto scippo, ti dico da rimanere in macchina. Lì per lì, quando salgo da macchina, io penso che lui addirittura si è messo pure e è scappato, perché dico ma dove sta questo che non lo vedo in macchina? Poi vedo salire con una pistola, ma dopo tutto sto casino, dopo che sto a pensare ai soldi, a quel punto quello che mi aveva detto dei soldi, io ho pensato che erano tutte stronzate, dell'erba, dei soldi, non Però ho pensato... erano 70.000 euro e per quello che lei sapeva nessuno si era fatto male, per quello che lei sapeva in quel momento. Lei Sì, è si vero che interessa nessuno... completamente di 70.000 euro. No, non mi interessava più dei soldi, gli dico la verità. Vabbè, io Ero prendo arrabbiatissimo con lui, gli ho dato pure uno schiaffone, gli sto dicendo, perché ero arrabbiatissimo con lui. Non mi ero capacitato di quello che... Io mi fidavo di Valerio, non mi sono capacitato di quello che ha fatto. Di portarsi una pistola in macchina con me, di non dirmi niente. Cioè io pensavo che Valerio mi rispettasse pure in un certo senso, no? Che mi teneva oscuro di queste cose, cioè una cosa che non si fa proprio.
quello volevo capire, perché lei aveva descritto una scena in cui lei era in difficoltà, era caduto a terra, aveva sbattuto la schiena nel muretto, quindi non aveva visto che qualcuno si era fatto male, quindi lei avrebbe potuto pensare: Valerio mi è venuto in aiuto, ha sparato un colpo in aria per spaventare gente e anzi mi ha aiutato, sono anche riuscito a prendere lo zaino. No, il problema è che la cosa che mi sono arrabbiato più di tutti è, primo, ho visto lui che si stava a cagare sotto, che era bianco, come non avevo mai visto, e quindi quando io gli dicevo hai preso qualcuno e lui mi dice non lo so, non ho preso nessuno, non lo so, poi non ho preso nessuno, là dico qua qualcosa è successo, perché se no primo non sta così cagato, non c'ha la faccia così bianca, e non è... ho pensato che qualcosa era successo, non avevo la certezza, ma dentro di me, non sono scemo, l'ho visto, io lo conosco Valerio, e lo so che era successo qualcosa, perché io vedevo che era troppo impaurito. È quello che mi faceva innervosire a me, non erano che c'erano i soldi, che me ne fregava niente, e che lo vedevo impaurito, e dico questo qualche cazzata ha fatto. Quando io gli dico ma hai sparato per l'aria e mette pure, e lui mi dice no, non lo so, e che non lo sa, gli ho dato uno schiaffo pure questo, dico ma come fai a non sapere una cosa del genere? Te spari e non sai dove ha sparato. Ok, quindi lei lo accompagna a casa poi di questa amica che abbiamo visto essere Giorgia D'Ambrosio. Come rimanete? Parlate di qualcosa? No, lo lascio sotto casa più veloce possibile sono andato, lo lascio sotto casa di sta ragazza e dico per me se n'è una merda, non te voglio più vedere, non te voglio mai più vedere più di sto schifo, lui si prende sto zaino e se ne va, scende, non manco mi saluta e se ne va. E da lì io sono partito e mi sono messo a girare senza meta, proprio non per pensare, non sapevo proprio che pensare, mi sono messo a girare e il cervello mi ha fatto proprio tilt in quel momento, mi sono bloccato. Mi sono messo a girare, non mi ricordo manco dove sono nato, ho cominciato a girare per accordo, non mi ricordo. Gira per un po' per il raccordo e che cosa fa? E poi vado a casa di mia moglie, vado a prendere moglie che mi stava aspettata dalle 10 di sera. Continui. E mia moglie mi comincia a dire ma che hai fatto, ti vedo strano, perché ero impaurito io, non ero me stesso, e lei alla fine mi cominciava a dire che hai fatto, che dove sei stato, e voleva continuare la discussione che era partita al telefono, e io ho detto lascia, non è aria, ho detto lasciami stare, stasera sto un po' così, e siamo andati a casa di mia nonna come andavamo ogni weekend, volevo precisare pure sta cosa perché è uscito fuori tramite udienze, è uscito fuori che io mi sono andato a nascondere a casa di mia nonna. Prima cosa, io da mia nonna ci andavo ogni weekend con mia moglie e mio figlio, perché stavamo cercando di prenderci una casa in affitto, e quindi dato che non c'era casa in affitto, ancora non avevamo visto niente, in attesa andavamo a dormire là, il venerdì, il sabato e la domenica. E poi io mi nascondo a casa di mia nonna e mia nonna sta a casa mia. I carabinieri è normale che vanno a casa mia e si vedono mia nonna, gli dicono la residenza e fanno, cioè è una cosa da scemi, io mi nascondo a casa di mia nonna. Non è una cosa che non sta proprio né in cielo né in terra. Io sono andato, come era il programma qua la sera, sono andato a dormire a casa di mia nonna con mia moglie e mio figlio. E quindi lei, avendo intuito anche dalla reazione forte che aveva avuto Valerio, non ha cercato magari anche con lo smartphone in rete, non dico quella sera, la mattina dopo, se c'era stato... No, gli dico la verità, non ho cercato le notizie. No, non ho cercato nessuna notizia. Non ha proprio acceso la TV, non ha sentito che battevano la notizia. Se vuol dire che manco ce l'ha mia nonna a casa la TV, c'è una TV, quella il cassotto dentro la cucina, c'ha, non Lei era era all'oscuro di tutto. fino all'arresto era all'oscuro che era morto un ragazzo, sì, oppure che era stato colpito alla testa. Ora volevo tornare un po' a quella sera e lei ha sentito, abbiamo letto delle intercettazioni. Ora, senza rileggerle perché le abbiamo lette... Io ho sentito che voi avete letto delle intercettazioni. Prima, quando abbiamo esaminato Marcello De Propris, in particolare parlo del progressivo 50-80, se me le dà perché ho dimenticato, ormai le abbiamo prese a memoria. Vabbè, cominciamo dal progressivo 50-68 del 23 ottobre 2019, ore 21:30. C'è Valerio Del Grosso che fa una telefonata a Marcello De Propris e parla di lei e le dice:
ascoltami, ma se famo invece... Sì, è inutile che la leggi tutta, ho capito, Alice, quella del fulminato. Esatto. Allora, Come qua me la chiamata, spiega? la prima volta, io come gliela spiego, Valerio come gliela spiega, io la prima volta in vita mia, qua chiamata ho sentito che stava Regina Celi, sul letto di Regina Celi, l'hanno trasmessa sul 4° grado, e non mi capacitavo, dicevo, ma questo, quando cazzo ha fatta sta telefonata? Perché io non ho sentita quella telefonata, non capivo in che momento l'ha fatta lui quella telefonata, dicendo fulminato, ma si capisce poi che qua la telefonata non ha fatta anche a me, perché davanti a me, che dice che sono fulminato? E dice che è fulminato, sei brutto ritardato, io dicevo, ma che stai a dire, io fulminato? Cioè, non mi capacitavo veramente, qua la telefonata da dove l'avevo sentita, dove l'aveva fatta, perché io non l'avevo sentita proprio. Quindi lei nega di essere stato accanto a Valerio quando ha fatto la telefonata? Assolutamente sì, ero accanto a Vabbè. Valerio. Poi ce n'è un'altra alle 22:48, sempre di quella sera. E lei qui, però, mi ha detto che è stato sempre insieme a Valerio del Grosso dopo che lasciate la casa di Marcello De Propris, tranne il momento in cui lei scende con la mazza dall'auto. Ed è il progressivo 50-80. Sì. A un certo punto Valerio del Grosso, sempre al telefono con Marcello De Propris, dice sto un attimo a perdere tempo, aspetta, rimani in linea, dico, è un po' ambigua la situazione, sai? Non puoi capire, Marcè, quanti so, non puoi capire, mi sta a partire la brocca proprio del brutto. Sono le 22:48. Neanche questa telefonata ho Lei non sentito, ha signor sentito giudice. nemmeno No, questa? assolutamente. Gli ho detto che quando, sicuramente penso, che quando lui, i 3 se ne sono andati, lui si è messo al telefono, io l'ho visto nervoso, era proprio sta telefonata, può essere. Però più che nervoso sembra contento. Io cerco di analizzare le cose insieme a lei. Certo. Lei poco fa, rispondendo alle mie domande, ha detto l'ho visto nervoso, poi è salito in macchina e ha detto no, c'è un problema coi soldi, quindi non soltanto con la droga ma anche coi soldi. Questa telefonata ci dà una lettura completamente opposta a quello che lei dice, perché qui Valerio del Grosso dice non puoi capire quanti sono. No, Presidente, no, attenzione, però allora io direi di fare questo, se possibile, di leggere la domanda, perché c'è tutto tranne che tranquillità, basta che il pubblico ministero legga, a me sta a partire la brocca, non mi sembra l'espressione di chi sta particolarmente tranquillo. Se vuole la leggo Quindi tu. se si dice che il senso della telefonata è opposto rispetto al nervosismo che Paolo Pirino ci ha detto di aver osservato, secondo me la domanda, come dire, parte da una premessa non corretta, quindi se gliela vuole Allora, rileggere. no, la chiarisco, ovviamente non parlavo del nervosismo, parlavo sui soldi, cioè la circostanza che per me è un po' in contraddizione è che quando sale da lei in macchina Valerio del Grosso le dice che c'è un problema coi soldi, che non li ha potuti vedere. In questa telefonata che dice non puoi capire quanti sono. Marcè, glielo leggo proprio esatto. Ma signor giudice, Dico, sinceramente, un attimo, gliela rileggo, è un po' ambigua la situazione, sai, non può capire Marcè quanti sono, non puoi capire, mi sta a partire la brocca proprio del brutto. Ora, io le chiedo, le leggo questa telefonata, l'aiuta a ricordare meglio, vuole aggiungere qualcosa? Dottore, per me può dare quello che gli pare al telefono, può dare pure che può dare pure sorride e cantare. Quello che è salito in macchina, quello che mi ha detto è stato quello. Punto. Quello che ho visto io è stato che era nervoso, basta, non voglio aggiungere altro. L'ho visto nervoso, poi quello che gli ha detto nella telefonata, lei mi può leggere 100.000 volte e può anche cambiare parole. A me non mi interessa perché io non l'ho sentita qua la telefonata. Non l'ho sentita. Non l'ha sentita. Veramente Presidente l'aveva già detto prima. Più di una volta ho detto. Io quindi non so perché viene richiesta, reiterata la domanda, cioè più L'ho volte è riletta stato... perché magari rileggendo. Sì, non... Ma è anche nell'interesse perché così ha possibilità di spiegarle le telefonate, non è... Appunto. Ora, io... Un'altra cosa le volevo
domandare. Lei ha avuto quella sera del 23, perché lei finora, quando io le ho chiesto dei contatti o meglio, non gliel'ho chiesto io, l'ha raccontato lei spontaneamente, ha sempre descritto di una serie di telefonate fatte sempre fra Valerio Del Grosso e o Rispoli o Piromalli, è corretto? Lei ricorda quella sera, quindi parlo del 23 ottobre 2019, di aver sentito lei dal suo numero Valerio Rispoli o Simone Piromalli, di aver fatto delle telefonate con loro? Io a Valerio Piromalli o a Simone, io a loro due, ai due amici di Valerio? No, assolutamente no, non mi ricordo. Perché io glielo dico, questi sono tabulati in atti, c'è un contatto fra l'utenza, fra la sua utenza e quella di Rispoli Valerio, in particolare alle 21:19. Quindi 21:19 sono prima che mi vedevo con Valerio Del Grosso, e sicuramente era Valerio Del Grosso a chiamare. Io chiamavo Rispoli. Allora, glielo dico, la telefonata parte da lei verso Rispoli Valerio. È delle 21:19:25 e dura 31 secondi. Forse non sono sicuro che cercavo Valerio Del Grosso per chiedergli a Rispoli, cercavo Valerio Del Grosso per chiedergli quando sarebbe venuto sotto casa mia. Io sapevo che stavano sempre insieme loro. Allora, Forse. Ma comunque io con Rispoli e con Piromalli quella sera non ci ho mai parlato. Quindi se ho parlato con qualcuno e qua telefonata ci sta, e sicuramente ero io che cercavo Valerio Del Grosso per sapere quando a che ora sarebbe venuto sotto casa mia, dato che sapevo che Del Grosso stava sempre con loro due. Ma lei perché chiama Rispoli per avere notizie quella sera di Valerio Del Grosso? Sapeva per caso se i due fossero insieme? Io sapevo che stavano sempre insieme loro due, loro tre, la comitiva. E poi sicuramente avrò pure provato, non so se avrò provato a chiamare Del Grosso anche. Magari non mi ha risposto, ho chiamato lui. Comunque se ho chiamato Rispoli o Piromalli non era per loro due, ma era sempre per Del Grosso. Ecco, sì, allora stavo sì. guardando lo schemino, ora Vabbè, poi i tabulati gli ho detto... sono già stati prodotti. Allora? Genuinità delle dichiarazioni. Io volevo capire come mai avesse... Sicuramente per quello. Vabbè, allora le faccio la domanda perché Come no? voglio capire. Aveva sentito poco prima Valerio Del Grosso? Penso di sì, se c'è sta lì, ma non mi ricordo. Sì, penso di sì, e se sei stata lì, come dice il mio avvocato, sì, però io non me lo ricordo che cosa ci siamo detti. Non se lo ricordo? No. Allora, ce le ho qui, un attimo, ce l'ho qui. Alle 21:15:02 abbiamo una telefonata chiamante Del Grosso Valerio che chiama lei 0 secondi. Prova a chiamarmi allora. Poi alle 21:15 c'è quindi c'è un messaggio, va bene, ricorda che messaggio le mandò Del Grosso Valerio? No. Non lo ricorda. Poi però subito dopo lei tenta, questa sì che dovrebbe essere una chiamata, lei prova a chiamare Del Grosso Valerio ed è pure questa di 0 secondi. Quindi non c'è esito. Solo Poi contatto. ce n'è un'altra alle 21:15:13 dove lei richiama nuovamente Del Grosso Valerio che stavolta evidentemente le risponde perché dura 17 Può essere che Valerio secondi. mi dice chiamami su quello dei Rispoli, non lo so, non mi ricordo. Dice 17 dottore. secondi, Non mi ricordo. parlate di qualcosa ma non ricorda il No. contenuto. Dopodiché, gliele sto leggendo tutte, alle 21:18 c'è un'ulteriore chiamata da parte sua a Del Grosso Valerio, dopodiché c'è la chiamata che le dico, le stavo leggendo, delle 21:19:25 tra lei e Rispoli Valerio che dura 16 secondi. Quello che posso confermarle che mi ricordo è che io con Rispoli e con Valerio quella sera non ci ho mai parlato. E se ho chiamato il numero di Piromalli o Rispoli, non so di chi è che ha detto, ho parlato con Del Grosso, se ci stanno le chiamate, cioè se ci stanno i minuti o i secondi quelli che ho parlato.
Non ho parlato né con Rispo né con Piromalli, perché non c'ho la confidenza manco proprio con loro. A malapena ci saluto, ci chiamo al telefono e ci parlo. Se era è solo per Del Grosso. Ritorniamo quindi a dopo il fatto e prima che venisse fermato. Lei dice vado a casa di mia nonna. Ora noi lo abbiamo verificato documentalmente, l'auto con cui vi recate sul posto a un certo punto però viene consegnata. Sì, la mattina dopo. Ecco, ci racconti un po' che cosa fa la mattina dopo. La mattina dopo ancora scioccato su quello che era successo per levare, tra virgolette, per uscire da sto impiccio ho pensato da andare a cambiare la macchina, solo quello. Quindi lei va a cambiare la macchina e ne prende un'altra, Sì. che poi verrà sequestrata. Tutte e Lo due sono ricorda? stati sequestrati, tutte e due sono stati sequestrati. Entrambe. Ricorda che è stata trovata della sostanza stupefacente? Su qua cosa, sì, ricordo Nella che è stata seconda- trovata sostanza ha ricevuto gli stupefacente, avvisi, su qua cosa quindi- non voglio fare dichiarazioni primo, la sostanza stupefacente non è la mia. Ora, io non le chiedo i nomi, le faccio la domanda, è suo diritto non rispondere. Io volevo capire, cioè, lei poco fa mi ha detto, Io per spacciavo. togliermi da questo impiccio ho pensato Ah. di cambiare la macchina. E poi, più una curiosità forse, e poi va subito a prendere della droga. Io ho detto che la droga non è mia. Non era sua. Quella macchina l'ha prestata a qualcun altro. No, quelle macchine è una macchina di cortesia. Quindi da quando la prende tutta San Basilio la macchina. Tutta San Basilio ci affitta di cortesia o quello che è. Se via le macchine e qua la droga non è mia. E io non ho pensato a prendere la droga, quale droga? Perché fa che manco me drogo? Mi faccio un mazzo di canne, sì, ma la cocaina non me la faccio. Avenno. No, mi dica se ho capito bene, quindi lei ci sta dicendo che ha preso come cortesia quell'auto di cortesia e la droga ci stava già dentro? No, glielo sto chiedendo per No, no, Presidente, quindi non è una diciamolo- domanda, è una domanda che come lei Ha detto prima, mette in bocca cose che io non ho detto. induce già la Io glielo risposta. chiedo Allora, proprio. ha detto, io se ho ben compreso, ha detto Va io bene, vi facciamo riformulare la Perdoni. domanda, se no poi lei suggerisce Ma la non risposta. rispondo. Avvocato, facciamo riformulare ma ha la detto domanda. non voglio rispondere sui Allora, fatti dello Avvocato, stupefacente e invece facciamo la cortesia, domanda. avvocato, per cortesia, No, ma avvocato io è per Menichetti. capire i movimenti che lui fa la mattina dopo l'omicidio. Ma voi, scusi, No, una avvocato, curiosità facciamo mia. fare la domanda, aspetti Ari. Una curiosità mia può... Va Una bene. curiosità mia, lei può dire anche che non è il mio problema, ma questo non è un altro procedimento, quello della cocaina a macchina. Ma qui dobbiamo ricostruire anche i movimenti che Però sono è stati un altro fatti. procedimento, Allora, io non le vorrei faccio le rispondere su domande, lei ha questa- facoltà di non rispondere Ok. o meno. La pertinenza delle domande la valutiamo prima io quando decido di porla e poi la Io corte se è chiedevo, rilevante. io ho solo chiesto. Ok, quindi mi vuole rispondere a questa domanda? No. Quindi neanche sui movimenti mi Quali vuole movimenti? rispondere. Sui movimenti che lei fa dopo aver preso quest'auto di cortesia. Io posso rispondere ma non mi ricordo i momenti che ho fatto, ho detto che col cervello era una titta, ma alla pena sono andato a cambiare la macchina, me ne sono andato a casa di mia nonna, da quello che mi ricordo me ne sono andato a casa di mia nonna e dato che a casa di mia nonna non ci sta niente da mangiare, mia moglie è andata a presa la macchina e è andata a fare la spesa per prendere qualcosa per cenare. E addirittura mentre stavamo a mangiare la sera sono venuti e mi hanno arrestato. Quindi era quello. Lei ha rivisto qualcuno allora, dopo aver lasciato Valerio Del Grosso a casa di Giorgia D'Ambrosio, di questa amica, come l'ha chiamata lei, ha rivisto Valerio Del Grosso o altri della comitiva? No, nessuno. Ha avuto contatti con Valerio Del Grosso No. o con qualcun altro della comitiva? No. Io non ho altre domande. Signor giudice, mi scusi, io soffro di coliciste e devo bere, dovrei andare al bagno. Deve andare al bagno, Prego, perfetto, 5 minuti.
Allora, che ore sono? Scusate, perché Possiamo vorrei anche capire sospendere il pure... pranzo. Immagino che ci vorrà ancora un po' perché c'è tutto... Ma io ci metto un minuto, No. signor giudice. Volevo solo capire se dobbiamo fare pausa pranzo o Facciamo no. una pausa pranzo di una mezz'oretta così... Io ci metto un minuto, se Adesso, non volete ma- fare la pausa... Scusate, volete farla adesso la La pausa? facciamo ora, sì. Perché noi che facciamo? Usciamo, dove lo compriamo? Prego, avvocato Sali. L'avvocato Salice per la parte civile. E anche qui io ho eliminato la maggior parte delle domande perché ovviamente sono state già poste. Mi soffermerò solo su due questioni che sono state già affrontate, però voglio un attimo approfondirle. Signor Pirino, buonasera. Buonasera. Senta, andiamo direttamente al momento in cui Del Grosso le avrebbe prospettato, diciamo, un cambio di piani, quando lei dice facciamo questo scippo, facciamo questa rapina e facciamo 35.000 e 35.000, giusto? Sì. In quel momento perché decidete che questo scippo materiale, questa rapina, insomma, dello zaino lo fa lei da solo e non la fate insieme o la fa solo lui? Abbiamo deciso così perché lui era stato visto da Princi e Princi, da come avevo capito, stava bevendo una birra di fronte al pub dove stava la ragazza da scippare. Quindi come lei ha detto prima, in modo che lui non veniva riconosciuto da Princi? Sì. Senta, ora veniamo al momento in cui lei si avvicina alla ragazza bionda con lo zaino. Per favore me lo può ripercorrere esattamente cosa fa? Allora lei era rivolta col viso davanti al pub. Quindi Col a viso lei non l'ha vista? A lei non la... A No, lei la ragazza non la vede? Se mi ha visto non so, però era impossibile vedermi perché ok. stava giravo di spalle, lei stava alle mie spalle, cioè io stavo alle sue spalle, sono venuto. E avvicinandomi a lei ho prima afferrato lo zaino, spingendo sulla testa, insomma, per fare sentire pressione, e poi ho dato un colpetto con questa mazza sulla nuca e strillandogli da me sto zaino. E a quel punto lei si è come accovacciata. Aspettiamo un attimo. Sì. Lei prima ha detto, l'ho appoggiato, il suo avvocato mi corregga se sbaglio, gli ho appoggiato questa mazza. Ora, siccome tra il colpire una persona, no, abbi pazienza, il colpire con una mazza una persona e appoggiarle una mazza sul collo penso sia una cosa abbastanza diversa. Lei questa ragazza l'ha colpita o gli ha appoggiato una mazza? Gli ho dato un colpetto, come già ho detto. Non l'ho colpita forte, ma gli ho dato un colpetto per fargli sentire che non avevo, che avevo una cosa, insomma, che poteva ferirla, che non poteva ferirla perché gli ho spiegato di com'era, però che poteva impaurirla, no ferirla, che poteva impaurirla. E la ragazza che reazione ha avuto a questo suo darle, questo, come dice lei, il colpetto e alle sue parole dammi lo zaino e alla sua mano che ha detto che gli afferrava lo zaino? No, lo zaino non tirava, lo zaino spingeva, come per fargli sentire il peso. Ah, ok. E la ragazza come ha reagito? La ragazza ha come incrociato le gambe, si è accovacciata aiutandomi, facendo fuoriuscire lo zaino, insomma, sganciandosi lo zaino, mi ha aiutato nel prendere lo zaino. Quando lei prende lo zaino, la ragazza in che posizione è? Quasi in ginocchio. E poi la ragazza cosa fa? Chi ha più visto la ragazza? Mi è arrivato lo spintone a me. Lei ha visto la ragazza che è caduta a terra? No, assolutamente. Ma non ho visto che reazione aveva perché mi è arrivato subito. Una volta che avevo lo zaino in mano, a frazione di un secondo, 2 secondi mi è arrivato lo spintone. Non ho avuto il tempo di vedere la ragazza che cosa Lei fa. ha visto chi l'ha spinto? A me? Chi ha spinto me? No. Sa se era uno, se erano più di uno? No, non lo so. Non lo sa. Lo spingono e lei cosa fa? Finisce a terra? Cosa succede? Sì, finisco a terra con la spinta mi arriva dalla parte sinistra, sulla spalla più o meno. Finisco a terra con la schiena verso il muretto, quasi addosso al muretto di questa scuola, di questo parco, non so che E cosa. lo zaino che fine fa? Lo zaino ce l'avevo ancora in mano, insieme alla mazza. Dopo che lei è finito a terra, Sì. con lo zaino tra le mani? Non ho capito. Sì. Quindi lei è
cade a terra con lo zaino fra le mani. Dopodiché c'è qualcuno che viene verso di lei oppure no? Ho visto un'ombra che andava verso la ragazza, non verso di me, quasi ad accovacciarsi per aiutarla, ma verso di me non è venuto nessuno. Io all'inizio pensavo che quell'ombra venisse verso di me, perché invece quell'ombra non è assolutamente venuta verso di me, ma è andata verso la ragazza come per aiutarla, poi non ho visto bene, quindi è una cosa che penso io come per aiutarla, però è verso lei è andata. Cioè come se questa figura si stava accovacciando verso lei, verso la donna. E lei a che distanza era dalla ragazza? 1,5 metri, massimo 2 metri, ma proprio al massimo 2 metri. Senta, lei con questa mazza, oltre il colpetto che lei dice di aver dato alla ragazza bionda, l'ha usata verso altre persone? No, assolutamente. Non ho altre domande. Grazie, avvocato. Avvocato Decina? Una. Altri difensori delle parti civili, avvocato Cincioni? No, Presidente, nessuna domanda, grazie. Per le difese degli No, imputati? ci sono, forse non mi ha scusi, ho sentito, capito Presidente. male. Sì, una, ho detto una. Buonasera signor Pirino, Salve, avvocato buonasera. Decina per la parte civile. Solo una domanda. Lei durante il suo esame, quando ha ripercorso con il pubblico ministero gli attimi successivi, quindi ha detto di aver accompagnato Del Grosso presso l'abitazione di una sua amica che poi è stata identificata in Giorgio D'Ambrosio. Sì, sotto casa sua, Esatto. come mi aveva detto e lui. poi lei dice, sì, mi faccia finire, Come poi no? le do tutto il tempo. Prego. E poi lei dice, ripercorrendo diciamo, i momenti successivi, racconta di essersi recato presso la sua abitazione a prendere la sua compagna e di essere andato poi a casa di sua nonna, specificando appunto che lei era solito passare il weekend a casa di sua nonna perché eravate in cerca di casa, se non ricordo male, vado a memoria. Lei ricorda però che giorno fosse il 23 ottobre 2019? Mi sembra giovedì o mercoledì. Mercoledì. Mia nonna comunque era, non mi ricordo se doveva fare una visita, comunque aveva lasciato la No, casa. perché lei durante il suo esame ha detto che Weekend. era solito andare da sua Sì, nonna durante il weekend. Sì, quella volta aveva lasciato la sua abitazione prima del weekend. E come mai? Non ricordo se aveva una visita, non le saprei dire di preciso. Comunque Quindi- c'era casa di mia nonna era libera e il programma mio e di mia moglie era di passarci fino al weekend, di starci fino al weekend come era solito fare, che lei la domenica, mia nonna poi la domenica sera mia madre la riaccompagnava a casa. E oltre quel giorno, quel giorno, è capitato altre volte che lei si recasse a casa di sua nonna prima del weekend? Sì, è successo. Quando avevo possibilità che lei aveva mercato da fare una visita o c'aveva da fare qualche cosa e doveva venire prima, doveva stare per qualche giorno appoggiata a casa nostra. Perché lei comunque prima, durante il suo esame, ha detto una cosa diversa. Ha detto che andava a casa di sua nonna durante il weekend. E lei Non ora non ha raccontato questa circostanza prima. Perché me la sta chiedendo adesso se sapevo che prima veniva. Ha capito? Insomma. Nessun'altra Grazie, domanda, avvocato. Presidente. Quindi i difensori, prego avvocato. Sì, signor Pirino, buonasera. Senta, Buonasera. prima sull'ultima domanda del difensore di parte civile, ma quel mercoledì sua nonna dove stava? A casa di mia, Ah, quindi sua nonna stava a casa sua essenzialmente, certo. e per questo l'abitazione era libera. Appena l'abitazione in qualsiasi... Menichetti. Avvocato Menichetti. Sì. Sì, avvocato In- Menichetti, difensore di Paolo Pirino. Tutte le settimane era solito andare a casa sua, solo che anche per esempio durante la settimana se le avevo, cioè quando quella casa era libera io ci andavo, punto. Cioè, non... Senta, le voglio fare un'altra domanda. Ma lei che rapporti aveva con Piero Malli Simone? Alcunissimo nessun rapporto, proprio lo conosco come un ragazzo di zona che è nato e cresciuto nella mia zona, ma da lontano, un ciao mai fermati a parlare, a fare un discorso, niente, nessun rapporto. Senta, Conoscente. lei ha mai fatto parte di una chat, di un gruppo WhatsApp condiviso da Del Grosso, Rispoli, Piromalli, Incani, Bertoli? Assolutamente no, mai. Senta,
Su invece domanda che le è stata posta dal pubblico ministero, il giorno di questa tragedia lei era in possesso di un'auto di cortesia. Sì. Successivamente sostituirà questa autovettura con un'altra autovettura identica nel modello ma diversa ovviamente per targa. Ma io le voglio chiedere, c'era la necessità di offrire una garanzia? Cioè nel momento in cui, formulo meglio la domanda, certo, nel momento in cui queste autovetture venivano prese diciamo o in sostituzione o a nolo, c'era la necessità di garantire questo rapporto commerciale con una carta di credito? Dovevo sempre ed esclusivamente dare la carta di credito di mia madre con le credenziali e tutto quanto. Quindi tutte e due le autovetture, Erano tutte e due le state prese targhe, mi faccia finire la domanda. Quindi è corretto dire che tutte e due le targhe erano associate in garanzia alla carta di credito di sua madre? Assolutamente sì. Senta, arriviamo ai fatti invece della sera del 23. Lei prima ha fatto riferimento di questa sosta delle 21:30, sosta che sarebbe stata giustificata da Del Grosso con la necessità di un bisogno, diciamo, fisiologico. Sì. Lei, io adesso le chiedo, ma lei quando Del Grosso si è allontanato dall'autovettura ha visto se stesse o meno telefonando, se stesse facendo qualcosa, l'ha seguito con lo sguardo oppure era impegnato a fare altro? Purtroppo no, non l'ho visto perché ero impegnato a discutere con mia moglie al telefono. Senta, proprio nel corso di quella sosta, e in atti sappiamo che la sosta è durata circa 1 minuto e 30, è stata effettuata da Del Grosso la famosa telefonata, che io però vorrei comunque rileggere. Chiama Del Grosso, risponde De Propris. Ah oh, ma che sei stupido? E Del Grosso dice, ascoltami, ma se famo invece come, sentimi, a parte gli scherzi, sto con un amico mio che conosci, bello fulminato, ma se invece io vengo a prendere quella cosa che mi hai detto ieri e glieli levo tutti e 60, poi sapremo che sono 70, vengo da te, te faccio un bel regà. Lei questa telefonata l'ha ascoltata o no? No, come ho detto prima, la prima volta che sento sta telefonata è stata Regina Coeli e mi sono cervellato per capire quando lui avesse fatto questa telefonata. E a questo punto penso proprio che in quel momento che lui è sceso per dirmi che doveva fare pipì ha fatto questa telefonata. Ma io le voglio fare anche un'altra domanda, indipendentemente dal fatto che lei ci sta dicendo che non l'ha mai sentita, ma da quello che è il tenore letterale, per quale motivo, secondo lei, Del Grosso ha informato De Propris del fatto che si trovava in sua compagnia? Per prima cosa lo devo avvisare perché giustamente non è che stanno a fare un incontro normale, quello era un incontro per stabilire la marijuana, non so bene, comunque devo avvisarlo che non stava a venire una guardia, ma stava a venire una persona che non so perché ha usato veramente quel termine fulminato, però non penso in modo incattivo verso di me, perché non ci avrebbe avuto senso, perché, come per avvisarlo che sto con uno che fa queste cose, che non spaccia pure lui, una parola in codice penso sia stata, non lo so, però da come penso non era una cosa offensiva che mo la dite nel confronto mio, però è sempre una cosa strana che, ma quale fulminato, non lo so, che conosci gli ha detto, una persona che conosci. Per farlo stare tranquillo, penso, per farlo stare tranquillo. Senta, nel momento in cui lei accetta di sottrarre questo zaino, ritiene che questa operazione sia un'operazione complicata o una cosa relativamente semplice? Come ho detto prima, appena ho saputo che quella ragazza aveva 70.000 euro dentro sto zaino e stava, per modo di dire, in mezzo alla strada, stava su Marcete, però per modo di dire stava tranquilla con questi 70.000 euro dentro la borsa, mi sembrava pure strano, infatti per quello a Valerio gli ho detto fammi un giro, se ne vediamo se ne andiamo perché mi sembrava strano. Poi appena ho visto che lei corrispondeva alla descrizione, come ho detto prima, mi è sembrato come rubare caramella ragazzino, perché ho detto capirai che c'è una cavolata, insomma, una cosa facilissima.
Senta, invece, mentre lei nel raggiungere questa ragazza ci diceva che ha percorso il marciapiede di via Mommsen al buio sostanzialmente, ma lei, oltre alla ragazza, ha visto anche altre persone? No, assolutamente no, stava da sola la ragazza. Senta, adesso 2 domande, non so se sarà semplice rispondere, ma la invito al maggior sforzo di memoria possibile. Tra il colpo che lei dà alla ragazza e il rumore che sentirà, lo scoppio, provenire dal marciapiede, più o meno quanto tempo è passato? Se riesce a dare un tempo. 3, massimo 4 secondi. E riesce, lei ha fatto riferimento alla circostanza che questo scoppio proveniva dalle sue spalle, sì, mentre ho lei si sentito trova... proprio venire come non l'onda, no, come l'onda ho sentito, insomma, dalle spalle veniva. Riesce più o meno a stabilire una distanza? Secondo lei a che distanza poteva stare? No, non lo saprei dire. Senta, a seguito della sottrazione, quindi nel corso diciamo, del rientro, lei chiede delle spiegazioni a Del Grosso, essenzialmente ha riferito che chiedesse in termini il più certi possibile se avesse o non avesse sostanzialmente colpito nessuno. Sì. Del Grosso, lei dice, risultava evasivo e chiamava al telefono. Queste telefonate, cioè il fatto che stesse telefonando, la innervosivano ed eventualmente per quale motivo? Mi innervosivano, sì, e mi innervosivano perché pensavo, se lui mi dice che non ha preso nessuno, perché sta così in fissa che vuole chiamare come a sapere qualcosa in più? Che se hai detto che non hai preso nessuno, e poi lo vedevo dalla faccia che era, non so, era cambiato dal giorno alla notte, era come impietrito, ma penso la definizione migliore sia questa, era de pietra, era. Senta, nel corso del viaggio di ritorno, chi ha controllato il contenuto dello zaino? Lei già lo ha riferito. Sì, mentre eravamo sul raccordo, Del Grosso svuotò lo zaino sopra il tappetino, dove stava lui al passeggero. In mezzo alle gambe si svuotò lo zaino che io avevo lasciato sul tappetino del passeggero mentre risalivo. Ho capito. Io non ho altre domande però. Grazie, avvocato. Sì, avvocato Matteo Riccardi, buonasera Pirino. Buonasera. Senta, può descrivere alla Corte com'è composto il suo nucleo familiare? Siamo 3 gemelli e mia madre e mio padre. Che attività svolgono i suoi genitori? Mia madre lavora al CELE, all'ospedale militare, e mio padre è ex maresciallo dell'esercito militare. Senta, come mai non sono stati mai presenti in aula? Penso perché si vergognano di dare centro che magari sta in mezzo a queste cose. Senta, invece un'altra domanda. Quando Del Grosso risale in auto, dopo lo sparo, lei vede la pistola riferito. Può indicare attraverso un gesto delle mani la sua grandezza alla Corte? Così al massimo. Quindi all'incirca Piccolissimo. 10 centimetri? Sì, neanche forse. Neanche 10 centimetri. La dimensione della pistola. Dell'arma. Senta, io non ho altre domande. Vuole aggiungere qualcosa? Sì, allora, per prima cosa vorrei cogliere questa occasione, dato che in aula ci sono i genitori di Luca Sacchi, per chiedergli scusa anche se io non mi sento responsabile della morte del figlio. E volevo dirle che se fosse per me vostro figlio sarebbe ancora vivo, che mi dispiace e che mi unisco al loro dolore. E poi volevo dire un'altra cosa alla Corte. Prego. Cioè, se io avrei saputo o avrei immaginato che Del Grosso avesse una pistola oppure che poteva succedere una cosa del genere, sarei andato con la macchina mia intestata a me, a volto scoperto, magari a fare una cosa del genere, se io sapevo. Solo questo, non voglio una risposta, io ero solo per dirle questa cosa. Poi... Va bene, le risposte le daremo in sentenza. Certo. Grazie, non ho altre Altre domande. domande? Sì,
Avvocato Gianluca Ciampa, difesa De Propris. Senta, vorrei tornasse un attimo al momento in cui arriva sotto casa della zia di Marcello De Propris. Lei ha detto che vi ha fatto strada Marcello De Propris a bordo di uno scooter e lei che avete seguito voi in macchina con la sua macchina. Quando che lei ha parcheggiato sotto casa e poi? Poi Valerio Del Grosso è sceso ed è andato insieme a Marcello su casa, non so, e io ho visto che entrava dentro al portone. Lei ha visto che entravano tutte e due dentro al portone? Sì. Oh. Sono passati alcuni minuti e cosa ha visto? Valerio che ritornava in macchina, Marcello non l'ho più visto. Non l'ha più visto, non l'ha visto uscire dal portone? No. Oh. E invece ha visto Valerio, solo questo volevo sapere, grazie. Sì. Niente. Prego, avvocato. Avvocato Daniel Giudice, sempre per difesa dei propri. Una sola domanda. Lei ha parlato di una sosta per fare pipì, in cui sì. Del Grosso ha questa esigenza, quindi collocato temporalmente prima dell'incontro, se non sbaglio mi corregga, Alice Pizza? Sì. Ok. Prima dell'incontro di Alice Pizza. Sì. Perfetto. E risulta dai tabulati, ce l'ha detto l'avvocato Menichetti, la sua assenza è durata 1 minuto e mezzo, ma quello che mi interessa è dove è andato a fare pipì, dove si è allontanato Del Grosso a fare pipì. Cioè era un locale, era un... No, era un benzinaio. Un benzinaio, qua sulla Casale, il benzinaio che sta prima del calcetto, dei campi di calcio. Quindi nel bagno del benzinaio? No, il bagno non ci sta là, ci sta un posto dove doveva appartare magari e fa pipì. Ah, nell'area. Lui mi disse che doveva fare pipì, ma io non l'ho visto né fare pipì né telefonare né fare niente, io ero impegnato al telefono. D'accordo. Cioè fermai la macchina e lui scese, 1 minuto, 2 minuti e è risalito. D'accordo, non ho altre domande. Altre domande? No, giusto perché rimanga a verbale, il luogo del benzinaio lo può specificare? Il luogo del benzinaio, dove si trova proprio il benzinaio? Qua via Casale di San Basilio, prima dei campi da calcio, quello che sta sulla destra. Non so che è Tamoil, se non lo so che cos'è. L'altezza era quella comunque. Sì. Altre domande, pubblico? Senta, le volevo chiedere una cosa, la macchina di cortesia che macchina era? Smart 44 a 4 posti bianca con cellula nera. E quando è che l'aveva presa? Questa domanda me l'ha fatta anche il PM, non le saprei rispondere. La prima macchina? La macchina con cui che lei ha utilizzato il giorno dei fatti, esattamente. È tutto riscontrato, non le saprei rispondere, o 1 settimana, o 2 settimane, o 5 giorni prima, non lo so. Pochi giorni prima. No, pochi giorni no, può essere anche 10 giorni, è tutto riscontrato comunque. Okay. Ci sta il foglio che ti rilasciano quando prendi l'auto. Senta, lei ha detto che quando, dopo che dà questo colpo colpetto alla Klemnik, lei poi sente, come mi spiega, viene colpito lei e cade? Con una spinta, sì, colpito con una Dove spinta. la prende la spinta? Qui, da questa parte. Sul laterale? Sì. Sulla spalla sinistra? Sì. Quindi le cade per terra, come cade? Con la schiena verso il muretto, quasi attaccata al muretto. Con la schiena, sviene? Per una spinta svengo. No, non svengo. Guardi, non faccia, risponda alla domanda. Non sto che risponda devo fare. solo alla domanda. No, non sviene. Sono Si rialza subito, dopo qualche secondo, dopo qualche secondo. Mi stavo rialzando e mentre mi stavo rialzando ho sentito l'esplosione. Oh. Quando si rialza però lei ha la Klemnik l'ha lasciata a circa 1,5 metri da lei, in qualche secondo lei si accorge di un'ombra a 1 metro da lei? Un'ombra? Era totalmente buio, è sicuro? Sì, assolutamente sì, totalmente buio.
Quindi lei quando si rialza non sa neanche dove si muove, non vede neanche il marciapiede, non vede niente? Addirittura buio così, no? No. E quindi quando si rialza lei non vede nessuno? Io quando mi rialzo sono rivolto non verso verso il pub, ma verso dall'altra parte perché ero pronto. Però non guarda avanti né indietro, niente? Guardo solo da che parte, riesco a inquadrare da che parte era la mia macchina per correre verso la mia macchina. La deve addirittura riuscire a inquadrare da che parte c'ha la macchina? Sì, perché mi ha scosso la spinta, cioè non lì per lì, ma è frazione di un secondo. Non è lei è caduto un attimo, non è che si è fatto molto male? No, no. Quindi è come se io cadessi, mi rialzo. Cioè, le chiedo questo perché in una situazione così in cui lei cade per una banale spinta, si rialza pressoché immediatamente, ha sentito qualcosa che l'ha colpita e l'allarma, forse istintivamente una persona si guarda intorno per capire anzitutto da che cosa si deve proteggere. Ma io non mi sarei dovuto proteggere da niente, perché una volta che ho visto che l'ombra andava verso la ragazza e non veniva verso questo discorso... Lei vede un'ombra, dove la vede quest'ombra? Me lo spiega dove la vede? Davanti a sé, alla sua sinistra, quest'ombra. Siccome parliamo di uno spazio di quanto? Neanche un metro? Quest'ombra la vedo più chiaro. Dove la vede? Di fronte alla Ghilemi. Io qui, la Ghilemi, che dopo la Ghilemi... Quest'ombra le passa davanti? No, possiamo sottoporre, perdoni consigliere, possiamo... No, io gradirei fare la domanda come ritengo opportuno. No, dico se vuole sottoporre le foto, questo chiedevo. A me interessa capire, non mi interessa la posizione, mi interessa solo una cosa, la Klemnik è sul marciapiede, l'ha già detto, il posto dove è caduto l'ha già detto, io voglio sapere se quest'ombra lei la vede perché le passa al fianco, la vede vicino alla Klemnik o... Vicino alla Klemnik. Quindi lei guarda la Klemnik, la vede? Stava in ginocchio la Klemnik. Vedo tipo di solo la testa. Quindi quando lei va per alzarsi non è vero che non vede niente, cerca solo di guadagnare la fuga. Lei si rende conto che c'è la Klemnik accanto a lei. La vede? Quando sto sdraiato vedo la Ghilemi, quando mi sono rialzato non vedo niente perché mentre mi rialzo il mio viso si gira per andare verso la macchina, quindi non vedo niente. Ho capito, corre alla macchina, si mette prima, non si accorge quando apre la macchina che non c'è nessuno, no? Entra prima dal lato passeggero, mi ha detto. Entro subito dal lato passeggero. Perché e poi scavalca? Scavalco per andare al guidatore. Al guidatore, dove avrebbe dovuto essere? Del Grosso. Del Grosso, che arriva dopo quanto tempo? 2 secondi. 2 secondi. Gli dà questa zaino rossa, glielo dà? Chi glielo dà? Lei aveva preso lo zaino. Ho detto prima che lo zaino appena l'ho preso l'ho buttato sul tappetino insieme alla mazza. L'ho buttato sul tappetino del passeggero. E quindi quando... Io non gli devo dare niente a Del Grosso perché già sta là lo zaino. Non ho capito che ha detto. Non glielo doveva dare perché lo butta dietro. No, come si è? Signor Giudi, sul tappetino. Se io dico una cosa e lei mi dice no, sul tappetino lo butta sul tappetino, sì, sul tappetino. E non guardate subito che c'è nello zaino? No, io non guardo proprio niente, io penso solo a scappare e a capire perché mi aveva nascosto l'arma, a capire se aveva sparato a qualcuno e non guardo nello zaino, assolutamente no. Cioè era già allarmato perché aveva sentito questo colpo, questo colpo che poi ho capito che era uno sparo proveniente dall'arma di Del Grosso. Quindi non le interessava più dello zaino, nel momento in cui... no. E perché se lo porta? Perché lo lascia là? In che senso? Scusi, perché... Nel senso che lei ha appena fatto un'azione descritta in pochi secondi in cui lei dice nel momento in cui cado, mi alzo, sento questa cosa, mi metto in allerta, no? Perché sente come questo colpo e me ne scappo, però lo zaino se lo porta dietro, non è che lo lascia là. No, me lo porto quindi dietro aveva ancora un interesse per questo zaino, se no l'avrebbe lasciato sul posto, no? Il mio obiettivo inizialmente era lo zaino, ma dopo che è successo quello che è successo, una volta che sta in macchina di certo non è che prendo lo zaino prima di scappare,
penso che devo prendere lo zaino e devo ridare al finestrino per ridarglielo al proprietario. No, pensa che deve prendere, pensa che deve prendere uno zaino che effettivamente prende, si porta in auto e che conteneva, per quello che le era stato detto, 70.000 euro, di cui 35 avrebbe dovuto averle lei. Io le chiedo questo, siccome lei se lo riporta in auto lo zaino, non le interessano più queste 35.000 euro? Però giudice, scusi, ha risposto, ha detto che non gli interessa più nel momento in cui si accorge che entra Del Grosso e lui si rende conto della pistola. Questo è un altro fatto. No, della pistola non se ne rende conto dopo quando arriva Del Grosso. Se poi dobbiamo... se poi... sì. Ha risposto lei, avvocato. No, e la mia domanda non è questa, avvocati, non è questa, è il disinteresse per un'azione che si svolge nell'arco di qualche secondo, in cui lui appena cade, dopo aver dato un colpetto alla Klemnik e non aversi reso conto di nulla di quello che gli accade intorno e nemmeno di quello che è successo, scappa via e porta con sé lo zaino. Lo zaino, per so dire, contiene 70.000 euro, a maggior ragione uno entra e dice ma ci stanno i soldi. Questa era la mia domanda. Comunque lei li ha visti i soldi nello zaino? No, mentre guidavo mi ha detto Valerio che non c'erano i soldi e mentre buttando anche uno... Valerio ha detto che l'ha rovesciato lo zaino, no? Sul sedile aperto Se ho capito bene, Valerio era seduto lato passeggero, no? Lei guidava, ha detto ha rovesciato lo zaino in macchina e lei non ha neanche sbirciato? Sì, assolutamente. C'era il denaro? Ci stavano tutte trusse, cose da donna. Non c'erano buste, banconote, non c'era niente. No, non c'era niente. Quando dice che Valerio Del Grosso è evasivo, non le risponde, non sa, siccome come dire, lei è stato qui, ha partecipato al dibattimento, questa cosa ci è stata riferita da più persone, non le dice nemmeno non so se ho colpito qualcuno, come dire, sono agitato per questo, non le dice proprio niente a lei. Chi ha detto che non mi dice niente? E che le dice? Che cosa le racconta che è successo? Quando lei gli dice ma tu che cosa hai fatto? Sei sceso, ma che cosa hai fatto? Che cosa le dice che ha fatto? Mi dice sono rimasto, mi dice ma non lo so che cazzo ho fatto, non lo so che ho combinato, e era evasivo, mi dava risposte evasive, dice ma chi ti ha dato a sta pistola? E non mi rispondeva, dice ma che cazzo ci sceso a fare, ma che ci fa questa cosa? Quando lei ha chiesto a Valerio Del Grosso, come ha detto lei, che cazzo sei sceso a fare, Valerio Del Grosso le ha dato una risposta? No, non mi ha risposto, era non le ha risposto. No, era bianco cadaverico, non mi ha risposto, signor giudice, stava in silenzio e mi dice non lo so, forse qua, forse là, e si è messo a chiamare al telefono. Ecco là mi sono nervosito ancora di più, perché dico, se ti dici no non ho preso nessuno, però se te ne hai preso nessuno, però te cominci a fare chiamate per sapere che cosa. E quindi io danno Lei quando è che ha appreso della morte di Luca Sacchi? Forse l'ha detto ma non mi ricordo. Del ferimento ho preso della morte quando mi sono venuti a arrestare, quando mi hanno preso a casa. Quando l'hanno presa in quel momento? Sì. Prima non lo sapeva, non sapeva niente? No, della morte no. Del ferimento sì? Del ferimento sì. Mi vuole dire come l'ha saputo, chi gliel'ha riferito? Cioè voglio dire, lei è spaventato, no? Perché è spaventato perché da come lei ce l'ha raccontato lei si ritrova in una cosa che non voleva, che doveva essere tutta un'altra operazione. E invece succede, poi capisce che è successa una cosa grave. Lei lo chiede o quando apprende, da chi apprende che è stato ferito questo giovane? Da mia moglie. Da? Da mia moglie. Sua moglie glielo dice? Sì. No, a lei glielo dice il fratello. A lei glielo dice. Me lo vuole raccontare questa cosa per farmi capire, perché sembra che poi una volta che lei va via e si è assicurato di andare via sembri che si disinteressi, mentre invece lei ha detto io ero sconvolto, no, per questa cosa. Allora, mi vuole spiegare quando glielo dice la sua moglie questa cosa, che cosa le dice? Ma mia moglie non sapeva che io ero coinvolto. Sì, ho capito. A titolo informativo mi dice, sai che è successo a Colli Albani? È stato ferito un ragazzo con un colpo di pistola alla testa. Punto, ma io a mia moglie non gli ho detto niente. Ma le fa il nome di Del Grosso, no?
Di Del Grosso, mia moglie mi fa il nome Del Grosso. No. Quindi è lei che ricollega questo episodio alla sua... Sì. Ho capito. E chiede qualcosa a Del Grosso, lo cerca di capire... No, assolutamente no. Io quando l'ho lasciato sotto casa ho detto che non lo volevo né più vedere né più sentire dopo quello che aveva fatto. Senta, quella sera, tornando all'espressione che lei ha già in realtà risposto, meglio lo chiedo, questo termine fulminato, sì. Anche nel linguaggio giovanile, non necessariamente diciamo delinquenziale, quindi parlo in generale, che significa fulminato? Sta bello fulminato, secondo lei? Una persona fulminata è una persona che non sta bene con la testa, che è matto. Ma io quello che dico... Ma lei non mi pare una persona fulminata? Per questo già ho risposto e ho detto, da come l'ha detto Del Grosso, per me era come per dirgli fulminato che è uno che ci sa fare, una cosa in codice insomma, per fargli capire che è uno che ci sa fare... Io voglio sapere proprio il codice. In codice, ci sa fare a fare che cosa? Qualcosa di illecito? Che cosa? Sì, che si sa fare queste cose, è pratico di queste cose, qui. Riferito alla droga, dice lei? Riferito Sì, penso di sì, okay. Assolutamente. Grazie. Prego. Senta, lei che precedenti ha? Questa domanda deve rispondere il vero, al di là che ce l'abbiamo agli atti. Perché dovrei rispondere falso? Certo che risponde il vero. Ho precedenti per spaccio, per rapina e... arma bianca mi sembra. Possesso di arma bianca, sì. Un coltello? Un coltello. E la rapina con quali modalità? Una rapina di 14 anni è strappata una catenina d'oro a un ragazzo della mia età e un'altra rapina è levato un cellulare sempre a un ragazzo della mia età. Perché rapina se ha solo strappato la catenina? Ti ha fatto male? Perché l'ho minacciato mi sembra con un coltello. Mi sembra perché lo avevo minacciato con un coltello. Con un coltello? Sì. Ma avevo 14 anni, 13 anni, sono cose che ho scontato. Quando Valerio Del Grosso le propone di fare questo scippo, come lo chiama lei, no? Che poi non è uno scippo, ma pure per come lo fa lei è una rapina, insomma, usando la mazza c'è violenza alla persona, quindi non è uno scippo. Per lei può essere rapina e non metto niente in dubbio. No, proprio per la legge che è rapina. Per me era uno scippo. Violenza alla persona per impossessarsi di qualcosa che è di quella persona, automaticamente scatta la rapina, non è più un furto. Lo scippo è quando io prendo una cosa di corsa senza però fare violenza alla persona, che è diverso se uso chiaramente una mazza da baseball, pure con delicatezza, come dice lei. Ma se capisco bene, la ragazza si è piegata su se stessa dopo il colpetto? Si è come inginocchiata. Quindi proprio colpetto non era? No, da quello che ho potuto constatare io che l'ha fatto per la paura. L'ha fatto per la paura, si è piegata? Perché io ho strillato forte, dammi sto zaino, perché si può dire che manco glielo un colpetto, una botta per fargli sentire che non stavo solo e c'avevo qualcosa. È stata refertata la ragazza, senta. Scusi, che ha detto? Non ho capito. È andata al pronto soccorso, ci abbiamo il referto. E che cosa aveva la ragazza al pronto soccorso? Non devo dirglielo quello che c'aveva la ragazza. Senta, quello che volevo dire, quando lei, dunque Valerio le propone di fare questo scippo, come l'ha chiamato lei, però cercava, dice, una ragazza bionda, come gliel'ha descritta? Perché non credo che fosse l'unica ragazza bionda che stava lì nei pressi del pub. Mi disse una ragazza bionda con uno zaino rosa sulle spalle. Uno zaino rosa sulle spalle. Che si trova all'angolo del pub dove stanno bevendo una birra Valerio Princi e Risco. Voi ha detto il primo giro, se ho capito bene, non l'avete vista, poi il secondo giro l'avete notata, l'ha notata lei, giusto? Sì. Giro fatto con la macchina? Sì. A bordo della Smart. Vicino alla ragazza, quando lo notate, c'era qualcuno? No, era da sola la ragazza. Era completamente sola? Sì, da quello che ho visto io sì. Quindi sostanzialmente Valerio le dice che poco prima ha visto che c'ha 70.000 euro. Cioè, no, io non ho mai detto questa cosa, signor giudice. E come fa a sapere Valerio che c'ha 70.000 euro? Gliel'ho detto che o l'ha preso al telefono o da Valerio Rispoli o da Simone Piromalli, questo non lo posso sapere io. Poi quando lei prende lo zaino, lo butta in macchina, poi Del Grosso lo apre e il denaro non c'è più, questo è sostanzialmente quello che ha detto. Poi lo zaino
Ve lo buttate insieme alla mazza? Quando lei si libera della mazza, getta pure lo zainetto? No, io mi è venuto istintivo, prendo la mazza e buttarla sulla rampa di raccordo. Quando ho accompagnato... che cosa ha gettato dalla rampa di raccordo? Mi fa raccordo? rispondere, signor giudice, quando ha detto con zainetto ho buttato, se posso rispondere gli sto dicendo che io, come ho detto prima, appena ho accompagnato Valerio Del Grosso sotto casa di Giorgia D'Ambrosio, gli ho detto prenditi questa merda, e lui si è preso lo zaino e se n'è andato. Quindi lei... La mazza l'avevo buttata io sulla rampa di raccordo di Casa Monastero, prima di arrivare mazza sotto sulla casa rampa sua. del raccordo. Va bene, grazie. Niente. Un'ultima domanda, giusto per ricostruire. Mi interessava capire la tempistica. Torniamo quindi ancora una volta, mi spiace, ma da quando voi notate la Kilemnik all'angolo dove ci ha detto, voi vi fermate subito con la macchina? Sì, più avanti. Freno per vedere, freno, constatiamo che era realmente lei dalla descrizione e mi fermo per fare lo scippo. Quindi lei scende e va avanti con la mazza, quindi si avvicina alla Kilemnik a piedi con la mazza. Più o meno dopo quanto tempo, quanto impiega a raggiungere la Kilemnik? È in grado di quantificarlo? No, so solo che la macchina l'avevo parcheggiata a circa 20 metri, il tempo che ci ho messo comunque ero bello, cioè non è che correvo, però a passo svelto. A passo svelto. Quindi dà questo colpetto, come l'ha chiamato lei, e subito fa l'azione con lo zaino e viene colpito subito a sinistra che poi lei cade? Già avevo lo zaino in mano quando mi colpisce. Già aveva lo zaino in mano? Sì. E poi da quando sente lo scoppio, che poi sarà lo sparo di pistola, lei corre subito in auto? Ci arriva correndo? Prima mi ha descritto la scena che camminava 4x4 fra le auto. Sì, ma sempre con la testa bassa per coprirmi dalle auto, però sempre in corsa. Sempre di corsa, quindi non si è fermato, è andato subito all'auto. Sì. E poi lei, rispondendo alla domanda del giudice all'atere, ha detto: ho visto arrivare Valerio dopo 2 secondi. Ora, io volevo comprendere perché prima, rispondendo alle mie domande, lei ha descritto però delle scene incompatibili con l'arrivo di Valerio Del Grosso dopo 2 secondi. Prima lei mi ha raccontato, glielo ricordo, che è salito in macchina lato passeggero, poi è passato al lato guida perché si è accorto che Valerio non c'era, che prova a partire, poi il freno a mano la blocca e solo lì arriva Valerio Del Grosso. Ma in tutto questo è stata una scena velocissima, se non sono 2 sono 5, se non sono 5 sono 6, ma è quello. Volevo capire, cioè non è arrivato subito dopo dietro di lei? No, subito Valerio, dopo di me no, perché 2 secondi... è il tempo di farsi i movimenti qua e lui è salito, ma io a scavalcare, per la pura che c'avevo a scavalcare la macchina, non è che è una macchina degli anni, cioè ci sta lo spazio in mezzo per passarci. No, 2 secondi e 10 minuti... No, ci ho messo un attimo io a scavalcare e a provare a accelerare, poi proprio mentre c'avevo il freno a mano in mano e ho spinto il bottone sopra per levarlo, ho aperto una botta al vetro, aperto, una cosa ho sentito una botta. Semplicemente questo volevo chiarire, non ho altre domande. Solo una, prego. Presidente, perché poi prima, quando lei, diciamo, dopo la sottrazione, quindi attraversa e va verso la macchina, ricorda se la macchina fosse accesa o spenta? No, la macchina aveva i stop accesi, era accesa la macchina. Grazie. Senta, io ritorno su una cosa che le ho chiesta perché non mi quadra. Lei dice che vede la ragazza è sola in quel momento, quando decide di fare lo scippo. E poi lei cade, ma cade un istante, cade a terra e non so se batte la testa, adesso non mi ricordo che ha detto, va addosso al muro. No, ho sbattuto la schiena sul muretto. La schiena va addosso sul muretto, diciamo, no? Sì. La ragazza sta davanti a lei, la vede davanti ai miei piedi, perché io sto per terra. E a 1,5 metri, 1 metro dai miei piedi. E oltre la ragazza vede quest'ombra. Sì, che stava attaccata alla Kilemnik come per abbassare. Quindi tra lei e quest'ombra c'era la Kilemnik, insomma, eravate uno dietro l'altro. Sì, tra me e quest'ombra c'è la Kilemnik, sì. Quest'ombra però da dove è uscita fuori? No, come è tutto così repentino, no? È sicuro che non ci fosse nessuno in quel momento? Signor giudice, se c'era qualcuno e la vedevo io avrei detto, non c'era nessuno, ho visto solo lei.
Va bene. Lei non ha mai visto Luca Sacchi, quello che poi si capirà? Lei non ha, col senno di poi, lei ha mai visto Luca Sacchi? No. Mai. Lei esclude di aver avuto una qualche scontro fisico con Luca Sacchi? Assolutamente sì. Escludo di aver avuto qualche Escludo di aver avuto neanche con un qualsiasi dito, l'ho toccato io e lui non lo so chi mi ha spinto, non so chi era, ma io non l'ho toccato neanche con un Quindi dito. qualcuno l'ha spinta, ma lei non ha toccato nessuno? Sì. Potrebbe essere stato Luca Sacchi a spingerlo, io domani. Potrebbe essere stato Luca Sacchi a spingerla? O perlomeno quest'ombra che vedeva? Io non posso saperlo, però penso di sì, penso di no, non lo so. No. Se stava vicino, se stava da quei parti o lì vicino, penso di sì, non lo so io. Potrebbe essere, non potrebbe visto essere. Visto che è successo tutto così rapidamente, l'ombra doveva stare lì vicino. Allora potrebbe essere. No, non lo so, la mia è una domanda, dica una questione di potrebbe logica, essere che sia stato lui, sì. Sa perché insistiamo con questa cosa? Perché anche per dare cercare di capire come sono accaduti i fatti. Certo. Perché da come lei ce la racconta, lei in fondo dà un colpetto a questa ragazza e prende lo zaino che è il suo obiettivo. Sì. Cade per qualche secondo perché qualcuno le dà una spinta, ma nessuno la trattiene. Quest'ombra va a soccorrere la Klemnik, quella che mi faccia finire. Quindi lei il suo zaino se l'è preso, nessuno la sta aggredendo e quindi secondo la tesi accusatoria Valerio Del Grosso sopraggiunge con un'arma per uccidere o comunque colpire, diciamo, adesso io sono in una situazione in cui proprio non c'era bisogno che venisse proprio, perché lei in fondo, sono 2 secondi, lei ha ricevuto un colpetto sulla spalla, recupera lo zaino, torna alla macchina, è andato tutto bene. Per questo non so se mi spiego perché le domande sono insistite, perché non ha, come dire, c'è qualcosa che non si spiega. Ma questo lo potrà spiegare meglio lui, e quella è la cosa perché io so cosa arrabbiato con lui. Perché non capisco perché. Siccome Valerio Del Grosso ha reso delle dichiarazioni spontanee, le ha già rese in parte, le avrà sentite, no? Potrà spiegarle meglio chi? Va bene, facciamolo rispondere. Chi potrà spiegarle meglio? Prego. Per questo io sono così arrabbiato con Valerio, perché non capisco questo gesto, non capisco perché mi ha nascosto tutto questo e poi, come ha detto lei prima, il mio obiettivo era prenderlo lo zaino e basta. A me per quello zaino mi avrebbero pure dato 100 spinte. Io una volta che ho lo zaino in mano, il mio primo pensiero non era già spinta, il mio primo pensiero è scappato con lo zaino in mano pensando che dentro ci stanno 70.000 euro. Io che bisogno ho di alzare e mettermi a menare, a fare ammazzate a che pro? Io allora scusi, quello fulminato è Valerio Del Grosso, non è Paolo Pirino. Sicuramente è più fulminato lui che io, perché io non so queste cose, come io ho detto alla famiglia, in tutto questo l'impressione che ho, ma dovrò rileggere tutte le deposizioni, è che state scaricando tutti Valerio Del Grosso, l'impressione è perché tutti... però questo no Presidente, mi permetta Presidente, lui, il mio assistito si sta presentando con la massima lealtà alla Corte, e non è consentito, mi perdoni, non è consentito dire che sta scaricando qualcosa su qualcuno, perché non sta scaricando nulla su nessuno. Che può parlare, solo Valerio sa le cose, scusate, le dico io ma non lo sto dicendo io. Se l'italiano ha un significato, le frasi che hanno usate stanno dicendo, questo lo sa Valerio. Io che ne posso sapere perché Valerio ha sparato in testa a Luca Sacchi? Io che ne posso sapere? Perfetto, ma lui non sta scaricando niente su nessuno ed è 2 ore che lo stiamo ascoltando, non l'ho mai sentito scaricare qualcosa su qualcuno. È una mia impressione, ho detto dovrò rileggere, però tutti concludete nello stesso modo.
No, lui ha concluso come conclude Paolo Pirino, non ha scaricato nulla su nessuno. Anzi, siccome Valerio Del Grosso ha già reso dinanzi a questa Corte delle dichiarazioni spontanee, certo. Invito i difensori allora e anche il suo assistito a rileggere quelle dichiarazioni spontanee di Valerio Del Grosso, se vogliamo trascurare il resto. Quindi quando il giudice ha iniziato con questa domanda è perché Valerio Del Grosso renderà il suo esame, ma dinanzi alla Corte ha reso delle dichiarazioni spontanee in che dà una spiegazione, sia pure da dichiarazioni spontanee, di quei momenti. Se ricordo bene, infatti, l'unico riferimento a Paolo Pirino è in una che poi chiarirà. No, io Presidente poi mi scusi perché poi ci si infervora, ci si accalora. No, perché è il bello della diretta. Esattamente, però io tenevo solamente ad una questione, poi è chiaro che i processi in corte d'assise sono complessi, però ho sentito dire che il mio assistito avrebbe scaricato qualcuno, lui non ha scaricato nessuno e per quanto mi costa si è posto con la massima lealtà nei confronti della Corte e questo ci tenevo a sottolinearlo. È una mia impressione, rileggerò. Va bene, allora abbiamo terminato con le domande a Pirino, la prossima volta abbiamo Valerio Del Grosso, giusto? L'udienza già l'abbiamo fissata, mi ricordate 21 maggio e siamo in aula Occorzio, se ricordo bene. Alle 9:30, allora con Pirino se la situazione rimane, vuole presenziare pure all'esame di Del Grosso. E quindi nuova traduzione di tutti gli imputati, Teresa. Quindi è l'ultimo atto istruttorio, giusto? Esatto. Va bene, signori, grazie, arrivederci. Arrivederci.